La seduta riprende. Avverto che il processo verbale della seduta precedente è posto a disposizione degli onorevoli deputati che intendano prenderne visione ed è considerato approvato in assenza di osservazioni in contrario nella presente seduta. Ai sensi del comma 9 dell'articolo 127 del regolamento interno do il preavviso di 30 minuti al fine delle eventuali votazioni mediante procedimento elettronico che dovessero aver luogo nel corso della presente seduta. Invito pertanto i deputati a munirsi per tempo della tessera personale di voto. Ricordo che anche la richiesta di verifica del numero legale, ovvero la domanda di scrutinio nominale o di scrutinio segreto, sono effettuate mediante procedimento elettronico. Ci sono i congedi dell'onorevole Giuseppe Lombardo del gruppo Sud Chiama Nord, dell'onorevole Bernardette Grasso e dell'onorevole Burtone per motivi di salute, a cui auguriamo una pronta guarigione. Comunico che l'onorevole Cracolici sarà in missione il 3 e il 4 febbraio 2026. Avverto che le comunicazioni di rito di cui all'articolo 83 del regolamento interno dell'Assemblea saranno riportate nell'allegato A al resoconto dell'odierna seduta. Avverto che con nota PEC pervenuta in data 19 gennaio 2026 e protocollata al numero 2196 del 2026 di pari data, l'onorevole Michele Mancuso ha comunicato la propria immediata autosospensione a far data dal 18 gennaio 2026 da componente della Commissione parlamentare speciale d'inchiesta e vigilanza sul fenomeno della mafia e della corruzione in Sicilia. L'Assemblea ne prende atto. Allora, colleghi, così come sapete, perché credo che prima l'onorevole Di Paola lo abbia comunicato, durante la Capigruppo sono state prese delle decisioni assolutamente importanti. È chiaro che il momento che stiamo attraversando è un momento molto difficile, perché i danni che ha causato questo uragano, questo ciclone, oltre ad avere una quantificazione molto grande di spesa, hanno anche una diversità di interventi. I territori colpiti per la maggior parte sono nella Sicilia orientale, ma anche nella Sicilia occidentale ci sono diversi ingenti danni. Ci sono diversi problemi anche rispetto alle categorie che sono state coinvolte, perché ci sono gli agricoltori che hanno le loro campagne e i loro raccolti assolutamente dispersi, ci sono i balneari, ci sono porti, ci sono tante attività commerciali che si trovano in questo momento veramente in ginocchio. Ci sono molte strade e molti comuni che hanno perso anche arterie che sono arterie importanti e principali, così come molti cittadini che hanno visto perduto le proprie abitazioni. In particolare in provincia di Caltanissetta, a Niscemi, dove mi sono recato personalmente ieri, c'è una situazione veramente drammatica con oltre a ieri 1060 sfollati, ma mi dicono che hanno superato le 1500 persone. Dove ho chiesto anche che possa essere istituito un gruppo di psicologi che possano aiutare e sostenere anche le famiglie che in questo momento si sono dovute allontanare dalla propria abitazione, dove ricordo che ci sono bambini e dove ci sono anche degli anziani. Quindi non è un tema assolutamente semplice da gestire, non è soltanto una quantificazione economica, è un tema che va affrontato con uno spirito di condivisione che è al pari di quello che può essere stato un post-guerra, perché di questo in alcune zone si tratta, ma voglio ringraziare in maniera sentita tutte le forze politiche di opposizione che oggi in conferenza dei capigruppo hanno accolto l'invito a voler cambiare l'ordine del giorno dei lavori per concentrarsi esclusivamente nella seduta di oggi
sul disegno di legge governativa che dà oltre i 50 milioni di euro deliberati dalla Giunta, qualcosa più di 40 milioni di euro nel disegno di legge che è stato depositato ed è già stato esitato dalla Commissione Bilancio. Concludere con questo disegno oggi con i primissimi, e ribadisco primissimi, interventi di natura economica rappresenta certamente per questo Parlamento un momento importante per voler essere vicini a tutte le popolazioni colpite. Ho altresì auspicato e spiegato durante la conferenza dei capigruppo che il Parlamento comunque dovrà continuare a lavorare e in funzione che il Parlamento deve continuare a operare, aspettando quelle che sono le relazioni da parte degli organi competenti e i progetti da parte dei comuni e aspettando anche una quantificazione su quelli che sono le imprese che eventualmente bisognano ristorare, noi comunque dobbiamo andare avanti e lavorare. Io voglio ancora una volta ringraziare per questa possibilità, voglio dire anche che rispetto al cronoprogramma che era stato stabilito durante l'ultima conferenza dei capigruppo, in questo momento sono stati sospesi tutti i disegni di legge di spesa, compreso il disegno di legge chiamato territoriale da diversi giornali, perché riteniamo che sia, specialmente in questa fase, indispensabile concentrare tutte le risorse economiche rispetto a un evento che ha una portata veramente gigantesca. Quindi adesso noi apriremo la discussione generale sul disegno di legge numero 1067/A per chiudere 1067/A, giusto? Quindi per chiudere la seduta di oggi così come concordato con l'approvazione del testo. Prima di passare la parola al Presidente Daidone, ha chiesto di intervenire l'onorevole De Luca. Prego, onorevole De Luca, sull'ordine dei lavori, l'ha già detto. Grazie Presidente. Governo, colleghi, io desidero intanto ringraziare il Presidente della Regione e il Presidente del Parlamento che sono venuti prontamente nei luoghi del disastro, ma devo annunciare, signor Presidente, che ho predisposto 2 ordini del giorno che desidero vengano valutati in questo momento perché prettamente connessi all'argomento che stiamo affrontando. Intanto voglio precisare un fatto, Presidente. Non è la fase e il momento delle polemiche, ma dobbiamo ammettere che questo Parlamento oggi sta mettendo una pezza a quella che è una prima comunicazione impropria che il Presidente della Regione ha fatto, perché non sono stati deliberati 72 milioni di aiuti, ma ne sono stati deliberati 50, di cui non voglio entrare nel merito sulle modalità delle coperture finanziarie. Quindi diciamo che questo Parlamento, con sobrietà e con l'accordo di tutte le forze politiche, oggi sta semplicemente varando un provvedimento per recuperare i 22 milioni annunciati che non c'erano e aggiungerne altri. Desidero sottolineare 2 aspetti riguardo alle dichiarazioni dello stato di crisi e di emergenza del 22 di gennaio della Giunta regionale, che avrebbe destinato queste risorse, ed anche quello del Governo nazionale del 26 di gennaio. Io sto vivendo, insieme ai miei colleghi sindaci, il dramma di quelli che sono gli effetti del ciclone Harry ed ovviamente stiamo anche guardando a distanza il dramma del collega di Niscemi e della comunità di Niscemi. Voglio solo fornire a questo Parlamento qualche dato per farvi rendere conto che siamo completamente lontani dalla realtà. Io ho in questo momento la fogna che sgorga a mare, Taormina, Giardini Naxos, Le Toianni,
Santa Teresa, Roccalumera. Ebbene, solo per evitare che continui questo scempio si devono fare dei provvedimenti d'urgenza di circa 10 milioni di euro. Noi ancora aspettiamo l'autorizzazione della cosiddetta cabina di regia. Bene, noi intanto le ordinanze le stiamo facendo perché la responsabilità è la nostra, però vi immaginate 10 milioni di euro solo in 5 comuni per evitare che la fogna continui ad andare a mare, rispetto a quelle che sono state somme che sono state definite di pronta urgenza. Ma è ovvio che siamo completamente lontani da quella che è la realtà, e quello che è il nostro timore è che né Palazzo d'Orléans e né purtroppo Palazzo Chigi abbia compreso realmente il dramma al quale ci troviamo di fronte. I 2 ordini del giorno sono finalizzati a, prima di tutto, fare un'azione per posticipare gli effetti della Bolkestein, perché non ci sarà imprenditore nell'ambito degli stabilimenti balneari che investirà, perché ovviamente sa che tra 2 anni potrebbe non avere più la titolarità, e non ci sarà banca che farà credito. E siccome è una legge nazionale, e allora questo Parlamento si prenda anche qui la responsabilità di sollecitare il Presidente della Regione e soprattutto il Parlamento nazionale, attraverso la Presidenza del Consiglio, di proporre lo slittamento di 6 anni a quella che è la scadenza del 2027. Sappiamo bene che c'è il rischio di infrazione, ma almeno se lo prenda per un motivo serio, qualora fosse questo il tema, ma neanche questo sarà il tema, perché ci troviamo di fronte a un evento eccezionale, quindi quella che è la posticipazione dell'effetto di una direttiva si può ottenere e quindi si deve chiedere a tutti gli effetti. Il secondo ordine del giorno invece è destinato a prendere le risorse, perché la preoccupazione che noi abbiamo, signor Presidente del Parlamento siciliano, è che nessuna autorità, né il Presidente del Consiglio dei Ministri né il Presidente della Regione, ha detto dove andrà a prendere i soldi che riguarda il danno che c'è, perché noi stiamo parlando di 1 miliardo di euro per ripristinare le infrastrutture che sono state danneggiate, circa 1 miliardo di euro per fare gli interventi di mitigazione delle coste che sono necessari, se no ci troveremo con lo stesso problema. Poi abbiamo i ristori per i privati, che si tratta di almeno 300 milioni di euro. Poi c'è il problema di Niscemi, che ancora non è stato quantificato perché ancora un provvedimento non c'è stato. E allora è ovvio che noi non possiamo continuare a lasciare bloccati oltre 5 miliardi del Fondo Sviluppo e Coesione per il ponte sullo Stretto di Messina. E allora questo Parlamento oggi ho preso questa iniziativa, se ovviamente i colleghi, e concludo Presidente, vorranno condividere, noi invitiamo il Presidente della Regione a chiedere di trattare e di rivedere l'accordo di coesione che destina da parte della Regione siciliana 1,3 miliardi per il ponte, che in questo momento non è la priorità e lo dimostra l'esigenza che abbiamo, più ci sono 1,8 miliardi e sono diventati 2,3 miliardi di Fondo Sviluppo e Coesione a regia nazionale, più quelli della Calabria. Siamo ad oltre 5 miliardi. Grazie. E allora è ovvio, e concludo Presidente, che questo Parlamento e il Presidente Schifani deve venire anche qui in Parlamento a riferire e soprattutto dica al Presidente Schifani di nominare 2 assessori, perché non è pensabile che ci troviamo oltre 50 comuni in ginocchio e manca l'assessore alle autonomie locali, non è pensabile che manca l'assessore alle politiche sociali. Grazie. E quindi dica al Presidente di finirla di giocare col risico sulla pelle dei siciliani. Grazie. Io chiedo all'onorevole De Luca di consegnare gli ordini del giorno. Ha già annunciato, ci sono anche altri deputati delle forze di opposizione che avevano annunciato la presentazione di alcuni ordini del giorno, che comunque devono essere votati, come voi ben sapete, un istante prima del voto finale alla legge. Ha chiesto di intervenire il Presidente della Commissione Daidone. Sì, per la relazione. Grazie Presidente. Onorevoli colleghi, il disegno di legge che si sottopone all'esame dell'Aula di iniziativa governativa prevede misure e stanzia risorse finanziarie per fronteggiare i danni causati dagli eventi meteo avversi verificatisi nei giorni 19, 20 e 21 gennaio, incrementando anche la dotazione di alcuni capitoli del bilancio regionale che sono già stati utilizzati in prima battuta dal Governo. In particolare, con la deliberazione della Giunta regionale del 22 gennaio 2026
è stato dichiarato lo stato di emergenza ai sensi dell'articolo 3 della legge regionale 7 luglio 2020 numero 13 e contestualmente sono state assicurate risorse in misura pari a 50 milioni di euro per garantire i primi interventi urgenti. L'articolo 1 del disegno di legge quindi incrementa le autorizzazioni di spesa di quella tabella 1 dell'articolo 59 della legge regionale 5 gennaio 2026 numero 1, stanziando 20 milioni di euro sul Fondo regionale per gli interventi di parte corrente di competenza del Dipartimento regionale della Protezione civile, 5 milioni sul Fondo di solidarietà per la pesca e ulteriori 5 milioni di euro sul Fondo per gli interventi di competenza del Dipartimento regionale dell'Agricoltura. Si introduce inoltre un'esenzione del pagamento dei canoni per il 2026 a favore dei titolari di concessioni balneari. L'articolo 2 esonera per il periodo febbraio-giugno 2026 i residenti delle province di Messina e Catania dal pagamento del pedaggio autostradale dei caselli di Taormina, Giardinax, Roccalumera, prevedendo lo stanziamento di 800.000 euro per l'esercizio 2026 da destinare al CAS in compensazione dei mancati introiti derivanti dalla predetta esenzione. L'articolo 3 modifica l'organizzazione interna della Commissione Tecnica Specialistica per il supporto allo svolgimento delle istruttorie per il rilascio delle autorizzazioni ambientali, prevedendo l'articolazione in 4 sottocommissioni in luogo delle attuali 3. L'articolo 5 individua nel fondo di quel capitolo 215704 la copertura finanziaria degli interventi. Questo è tutto, Presidente, la ringrazio. Allora, la discussione generale è aperta, c'era l'intervento prima dei capigruppo di opposizione, l'onorevole Catanzaro aveva chiesto di intervenire, prego onorevole, e poi se gentilmente comunicaste dopo l'intervento dei capigruppo gli altri interventi all'onorevole Marchetta, che così li può segnare e agevolare il percorso. Prego, onorevole Catanzaro. Sì, grazie Presidente. Presidente, lo stravolgimento di oggi che abbiamo dato al calendario dell'Aula è uno stravolgimento perché gli eventi che sono definiti eventi catastrofici naturali hanno prodotto davvero un disastro negli ultimi giorni, soprattutto nella Sicilia orientale. Ritengo, Presidente Galvagno, che noi più volte, anche con la istituzione di intergruppo e di commissioni, argomento quello del cambio climatico, è stato sempre dibattuto e moltissime volte, partendo dall'Europa a scendere e quindi nelle regioni, questi sono argomenti che magari noi tracciamo sotto gamba e poi alla fine avviene quello che in queste ore stiamo raccogliendo come dato davvero disarmante per i territori. Io come capogruppo del gruppo parlamentare del Partito Democratico non posso che essere vicino a tutto quello che sta accadendo nei comuni, nelle popolazioni, ai sindaci, ma soprattutto agli abitanti, su quello che ovviamente sta accadendo e è accaduto nel comune di Niscemi in queste ore, che si parla di più di 1.500 persone sfollate. Presidente Galvagno, io l'ho detto oggi in conferenza dei capigruppo, questo è un momento in cui non bisogna assolutamente tracciare la demagogia tra maggioranza e opposizione, lo abbiamo dimostrato anche nella capigruppo con grande senso di responsabilità, abbiamo detto guardate, in barba a qualsiasi tipo quello che possono essere le regole, le disponibilità ed altro, non abbiamo voluto fare nessuna polemica o aprire nessuna polemica e dire immediatamente portiamo questo testo in aula per svincolare quello che sono le somme e dare immediatamente aiuto alle emergenze, quel poco di aiuto che c'è, Vicepresidente Sammartino. E lo dico, Presidente Galvagno, con una piccola e anzi critica, perché noi ci aspettavamo ieri, considerando che questo governo regionale è un governo di centrodestra, molta più attenzione da parte del governo nazionale. Abbiamo visto soltanto che le somme destinate nelle 3 regioni, quindi divise, sono
33 milioni di euro per la Sicilia. È chiaro, Presidente Galvagno, che sicuramente questo tipo di azione portata avanti dal Governo nazionale non è un'azione bastevole. E chi mi ha preceduto, e quindi il collega De Luca, lo ha detto, ha toccato dei temi che anche oggi la nostra segretaria nazionale del Partito Democratico è stata qua in Sicilia andando a Niscemi. Lo abbiamo detto come gruppo parlamentare, lo continuiamo a dire. Vicepresidente San Martino, ci rivolgiamo a lei. Oggi c'è un'emergenza importante, noi parliamo di un'opera che viene destinata e massacrata da tutto quello che c'è da massacrare, con la Corte dei Conti che dice che non si può procedere, e siamo di fronte ad una situazione di insistenza nel dire no, dobbiamo andare avanti, quando c'è un'emergenza enorme. E allora, Presidente Galvagno, le dico che la nostra, ovviamente oggi, quella di essere qui in aula per dibattere questi 3 punti, dicendo che noi dobbiamo entro questa sera votare queste risorse, è ovviamente, come dire, sempre la nostra posizione di responsabilità, senza mai porre la demagogia politica all'interno di quest'Aula. Però non possiamo non fare i conti con quello che sta avvenendo nei settori dell'agricoltura, della pesca, con quello che sono i danni e con quello che i sindaci sono chiamati a far fronte nei territori. E proprio per questo, Presidente Galvagno, noi come gruppo parlamentare, ovviamente lo apriamo a qualsiasi altro gruppo presente in aula, abbiamo voluto presentare un nostro ordine del giorno che ovviamente alla fine del mio intervento darò agli uffici, e in quest'ordine del giorno ovviamente noi diciamo che, considerando tutto quello che accade, c'è in sede di rendiconto della Regione che emerge la disponibilità di significative quote relative all'avanzo di amministrazione. Mi spiace che non sia presente l'assessore al bilancio, che le norme di contabilità pubblica consentono l'utilizzazione di queste somme, e quindi a questo punto è prioritario che il governo regionale dia priorità alla programmazione finanziaria, e quindi a questo punto facciamo sì che il governo impegni la somma di 500 milioni di euro di avanzo di amministrazione verso il finanziamento di un piano straordinario di interventi per la messa in sicurezza del territorio e per ristorare le famiglie e le imprese. Un'altra cosa dico, Presidente Galvagno, è di destinare nello specifico una somma importante di questi 500 milioni di euro per Niscemi, che ovviamente è un argomento che deve essere trattato a parte, perché l'evento franoso è un evento davvero drammatico, e quindi noi quest'ordine del giorno chiederemo all'Aula che venga votato. Allora, onorevole Catanzaro, intanto io avevo anticipato che altri onorevoli e capigruppo avevano degli ordini del giorno, ma così come mi aveva detto lei, per evitare di anticiparlo, lo ha voluto dire in aula, le chiederei di consegnare l'ordine del giorno. Per quanto riguarda i suoi interventi, anche in via prudenziale e rispetto a quella che deve essere una quantificazione più certa dei danni e per riuscire ad allocare meglio le risorse rispetto a un problema piuttosto che un altro, si aspetteranno quelle che sono le relazioni ufficiali per poi andare a determinarci rispetto a quelli che saranno gli interventi che anche questo Parlamento contribuirà a migliorare rispetto a una visione da parte di altri colleghi. Se vuole il mio punto di vista personale su Niscemi è una questione che deve essere trattata assolutamente a parte, perché è una questione gravissima, quindi mi trova assolutamente concorde sul fatto che siano trattati con la stessa urgenza ma con 2 provvedimenti differenti. Ha chiesto di intervenire l'onorevole De Luca Antonio. Io ho come interventi onorevole Pace, Lombardo, Gilistro, Safina, Di Pasquale, De Luca no perché adesso, Marano, Campo, Adorno, Sunseri, Lavardera, Chinnici, Giambona, Marchetta, Cracolici
Ci sono altri interventi? Calmi, calmi, calmi. Spada, De Luca, Cateno e poi? Io sto per chiudere gli interventi, quindi lo ribadisco. Severino, Auteri, Abbate. Ci sono altri interventi, altri iscritti? No. Sono chiuse le iscrizioni per gli interventi. Prego, onorevole. Grazie. Prego, onorevole De Luca, scusi. Grazie Presidente Galvagno, colleghi e siciliani che sicuramente stanno seguendo con attenzione quest'Aula. Presidente Galvagno, preliminarmente mi corre l'obbligo di ringraziare la sua persona e la Conferenza dei Capigruppo per avere nella sostanza condiviso l'idea che ho lanciato qualche giorno fa di trarre un momento di riflessione e di fermarci. Io sapevo che era sentimento comune, perché non poteva essere diversamente, di privare di risorse le altre leggi per destinarle a quella che è la più grande emergenza che questa Regione ha vissuto dai tempi del Covid, Presidente Galvagno. Però vede, Presidente Galvagno, io credo che nell'affrontare questa emergenza il governo regionale, però Presidente Galvagno io così non ce la faccio, sono sincero, perché è anche frustrante parlare di un argomento così delicato e vedere che il governo se n'è andato non so dove. No, però ho capito, Vicepresidente, però dovremmo cercare un attimino di inquadrarci, se no è inutile parlare, è inutile intervenire. E allora, Presidente Galvagno, io credo che in questo momento il governo regionale, così come il Parlamento, debba avere le idee più chiare che mai. Diversamente rischiamo di fare un buco nell'acqua e di non risollevarci più da questa emergenza, dalla quale dobbiamo essere chiari: o si ricostruisce e si riparte in tempi brevissimi, o la Sicilia non si rialzerà più, e in particolare quella Sicilia orientale che oggi vede non solo il suo fronte mare devastato, inesistente, ma vede le sue imprese e i suoi sottoservizi distrutti da un evento eccezionale, ma che non è sicuramente il più grave che c'è stato negli ultimi decenni, Presidente Galvagno, però sicuramente non è né il primo né l'ultimo che andrà a lambire le nostre coste. E allora vede, Presidente Galvagno, io perché desidero la sua attenzione? Perché se no rischiamo di non concludere nulla, né con 20, né con 50, né con 100 milioni. Guardi, io qui ho portato una carpetta, io come queste gliene posso portare qualche centinaio. Qua c'è la domanda di un'attività commerciale della costa di Santa Margherita, si chiama La Vela, che è stata totalmente demolita da questo evento eccezionale e che era stata già demolita 2 anni fa. Questo è il 2023, adesso è stata demolita nuovamente. Dall'evento eccezionale del 2023, 53.000 euro di danni, non hanno preso neppure l'acconto di 20.000 euro che doveva essere assegnato. Quindi noi ancora oggi, che parliamo nel 2026 dei risarcimenti, dei danni che sono stati prodotti la settimana scorsa, noi ancora non abbiamo liquidato le domande effettuate dalle aziende che erano state demolite dal mare 2 anni fa. E allora vede, Presidente Galvagno, il tema è il seguente: se noi non siamo in grado di erogare i risarcimenti alle aziende nei tempi che questa emergenza richiede, che sarebbe subito,
io non comprendo che senso ha stanziare risorse che saranno date tra 6, tra 8 mesi, quando queste aziende saranno chiuse, quando queste aziende ormai non avranno più la possibilità di rialzarsi, o comunque decine, centinaia di persone sono rimaste a casa senza stipendio. E ripeto, questa ancora non ha preso neppure l'acconto. Presidente Calvagno, un altro tema che voglio sollevare, e depositerò un ordine del giorno, è anche un impegno che va a chiedere al Presidente della Regione di voler sollevare il caso con Roma relativamente ai fondi vergognosi, insufficienti e inconsistenti, che non servono neppure a nascondere la vergogna, per essersi presentati con un provvedimento di 100 milioni di euro da dividere ugualmente tra le 3 regioni che sono state colpite da questo evento eccezionale. Perché vede, Presidente Calvagno, quando è stata colpita l'Emilia Romagna ed è stato assunto il primo decreto, ci hanno messo sopra 450 milioni, non 33 per ciascuna regione. Non è stata parificata una regione che ha 200-300 milioni di euro di danni. Presidente Calvagno, però mi faccia recuperare qualche minuto, perché me la sono fatta a 2 minuti parlando da solo. Non sono state equiparate regioni con 1 miliardo e rotti di danno insieme ad altre regioni che hanno un paio di 100 milioni di euro. Ma non solo questo, Presidente Calvagno. Vede, noi ci siamo domandati come mai i TG nazionali non hanno parlato della Sicilia e di tutto quello che è successo. La motivazione sta proprio in quello stanziamento, perché se i telegiornali nazionali avessero raccontato la devastazione che questo ciclone ha portato in Sicilia, probabilmente il governo nazionale non sarebbe riuscito a portare avanti questo provvedimento ridicolo, che, come ha detto il ministro Musumeci, addirittura doveva essere pensato di 60 milioni, ma poi per lavare la faccia e cercare di salvarla l'hanno portata a 100. Io vi dico una cosa, Presidente Calvagno, e credo che in questo dobbiamo essere uniti come Parlamento. Qua non è una questione di destra e di sinistra, questa è una questione di considerazione che il governo centrale, che è Roma, ha delle regioni del sud, che probabilmente le guarda come delle regioni da cui prendere voti, ma a cui non restituire la dignità di una regione che si vuole rialzare. Allora l'ordine del giorno impegna il governo non solo a mettere dei puntini sulle i con Roma e a chiedere ciò di cui la Sicilia ha diritto, che è la dignità innanzitutto, ma in secondo luogo pone anche il tema: ma in questo contesto, lo vediamo a Niscemi, lo abbiamo visto con questo ciclone, in questo contesto di fragilità, che senso ha parlare e destinare miliardi di euro per un ponte sullo Stretto, quando abbiamo una richiesta di tutela del territorio, di recupero delle fragilità a cui ancora non siamo riusciti a dare una risposta? Allora questo Parlamento, questo Governo si fermino un attimo, si interroghino. E infine un'ultima cosa, Presidente Calvagno, anche questa è stato l'oggetto di una richiesta che ho fatto. Il Parlamento siciliano ha bisogno di confrontarsi col suo Presidente e con la sua squadra di governo. Si deve confrontare sulle modalità che si vogliono utilizzare per offrire risarcimenti, sulle modalità con cui si vogliono assumere le ordinanze, sui poteri che verranno conferiti ai subdelegati, alla cabina di regia, al perché, per quali competenze la Vicari piuttosto che qualcun altro. Abbiamo bisogno di confrontarci sulle strategie. Poi ci sarà la disponibilità di tutte le forze rappresentate in Parlamento per fare il massimo per mettere le risorse. Però abbiamo bisogno e urgenza di confrontarci con chi guida la Regione in uno dei suoi momenti più difficili, sicuramente il più difficile di questa legislatura. Grazie, infatti la vera scommessa non è soltanto la quantificazione delle risorse, che ribadisco tanto a livello nazionale che a livello regionale sono le prime risorse, dovuto al fatto anche che si attendono le relazioni certe che diano una fotografia più nitida rispetto agli interventi che si devono fare.
in tutti i casi la vera scommessa, onorevole De Luca, sono le procedure, che non possono essere procedure ordinarie ma procedure speciali, perché i problemi ci sono adesso e non vorrei che lo stesso caso che lei ha sottoposto oggi all'Aula diventasse un caso diffuso rispetto a quelli che in astratto, anzi no, in concreto ci sono in questo momento. Prego, onorevole Pace. Grazie Presidente. Il mio intervento vorrà essere breve per dare un segnale che in questi momenti drammatici non soltanto per la Sicilia orientale, non soltanto per la città di Niscemi, ma per tutta la Sicilia, il segnale che la politica dovrebbe dare e che io spero di essere da esempio è meno parole e più fatti concreti. E per questo, Presidente, non soltanto ringrazio il Governo regionale per la solerzia, ma mi preme ringraziare la Presidenza dell'Assemblea regionale e tutto il Parlamento per questa dimostrazione di solidarietà concreta nei confronti delle popolazioni colpite. Molto spesso la politica si limita alla solidarietà a parole e poi siamo meno bravi a dare una solidarietà di fatti. In questo caso il Presidente della Regione e il Presidente dell'Assemblea, unitamente al Parlamento, stanno dimostrando di essere pronti a dare i primi aiuti, perché immagino che questo non sia soltanto l'atto che vorrà contraddistinguere l'azione di Governo e del Parlamento, ma che sia semplicemente il primo atto di questo Parlamento. E al di là delle polemiche che ho letto in questi giorni e che immagino anche si succederanno tra un po' anche da questo pulpito in questo Parlamento, io non mi voglio schierare se è meglio togliere soldi dal ponte e utilizzarli per queste situazioni drammatiche. Dico semplicemente che oggettivamente, non essendo tifoso né dell'una né dell'altra parte, che oggettivamente lo stanziamento di 33 milioni di euro per la Sicilia, per il dramma che stiamo vivendo, penso che non siano bastevoli soltanto per 2 o 3 comuni, non soltanto per il cataclisma che è successo nelle regioni, nelle località della Sicilia orientale. Penso alla città di Niscemi, perché spero di sbagliarmi, ma il dramma della città di Niscemi rischia di essere soltanto l'inizio di quello che potrebbe succedere da qui alle prossime ore. Quindi, Presidente, invito le forze che rappresentano anche il Governo della Nazione, il Governo centrale, affinché possano essere promotori di buoni propositi e affinché il Governo della Nazione, visto che i media hanno quasi del tutto ignorato il dramma siciliano, che hanno semplicemente relegato il dramma siciliano a articoli di pochissime colonne, e non voglio fare discorsi campanilistici, ma mi viene facile pensare che, auguriamoci di no, qualora questo dramma fosse capitato in una delle regioni del nord, tutte le televisioni del nostro emisfero, tutti i quotidiani avrebbero parlato di questo dramma. Invece per noi siciliani addirittura forse qualcuno ha detto è un dramma che riguarda alcune zone marginali. Presidente Galvagno, lo dico agli esponenti di Fratelli d'Italia, agli esponenti di Forza Italia, agli esponenti della Lega, un pressing forzato e con decisione nei confronti del Governo della Nazione, perché tutto quello che il Governo della Nazione e questo Parlamento potranno fare, e noi reciteremo la nostra parte con dignità,
chiaramente sarà semplicemente da supporto a ciò che il governo della nazione intende fare. E così come diceva qualche collega, non è soltanto importante quello che farà il governo della nazione e il governo regionale, è soprattutto importante come lo faremo e soprattutto quando lo faremo, perché se interventi devono esserci interventi soprattutto nell'immediato. È con questo auspicio che lascio la possibilità di intervenire agli altri colleghi, invitandoli almeno per questa volta di non dividerci e non scivolare sulle polemiche, che penso che alle popolazioni colpite, ai territori colpiti, riusciranno anche a farne a meno delle nostre polemiche. Grazie onorevole Pace. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Lombardo. Grazie Presidente. Inizio il mio intervento con l'esprimere la piena e compiuta solidarietà a nome del gruppo parlamentare autonomisti a tutta la comunità niscemese che sta vivendo ore drammatiche e sta vivendo una tragedia che è, come dire, immensa e la cui portata ancora non è prevedibile rispetto a quello che può accadere da qui alle prossime ore. Presidente, oggi siamo qui a votare un disegno di legge che stanzia come Parlamento un primo, come dire, step di risorse rispetto a un dramma che ha riguardato l'intera regione, in modo particolare la Sicilia orientale. Ma, come lei giustamente ha lamentato qualche giorno fa, il mio intervento sarà un intervento breve per non ripetere quanto hanno espresso già i miei colleghi, che sottoscrivo per certi versi, che oggi c'è un tema, c'è un altro versante del problema di questa emergenza che non ha avuto ascolto nei media non solo nazionali ma anche locali, che è quello dell'agricoltura, oltre che il settore della pesca, e rispetto a cui anche questo disegno di legge stabilisce risorse importanti. C'è un tema appunto che è quello dell'agricoltura, perché se la mareggiata ha cancellato strade, ha cancellato stabilimenti balneari, attività di ristorazione, è altrettanto vero che il vento impetuoso che si è abbattuto nell'entroterra e le piogge abbondanti con lo staripamento di fiumi e torrenti ha portato alla inondazione di interi campi, e mi riferisco in modo particolare a quelli della Piana di Catania, area Sigonella e Passo Martino, Ramacca e Palagonia, e altri corsi d'acqua secondari, che hanno portato alla distruzione di una produzione agrumicola che ormai è ridotta ai minimi termini, così come anche quella che è la coltura degli ortaggi da pieno campo, in primo luogo i carciofeti. E poi abbiamo anche i danni alle colture serricole che si sono registrati nella zona di Licodia e Mazzarrone, così come nelle campagne di Bronte e Maletto. Già c'è, come dire, una risposta all'interno di questo disegno di legge, ma sappiamo benissimo, e ne ho parlato qualche secondo fa anche con l'assessore al ramo, che il danno è molto più ampio rispetto a quello che oggi viene, come dire, compensato con questa misura che abbiamo previsto nel DDL aiuti. Allora noi abbiamo presentato a tal riguardo un ordine del giorno, già l'ho depositato a nome di tutto il gruppo parlamentare autonomista, che suggerisce al Governo le possibili strade che possono essere intraprese per compensare i nostri produttori agricoli e ortofrutticoli, rifacendoci a quanto è accaduto già qualche anno fa, e lo dico per il tramite del Presidente al Governo, a quanto è accaduto, cioè quando abbiamo allora proceduto alla dichiarazione dello stato di crisi per la siccità utilizzando le risorse comunitarie, la misura 23 a valere ai tempi sul PSR. Oggi abbiamo la nuova programmazione della PAC PSP 2023-2027 e potremmo attingere a quelle risorse con la dichiarazione e la declaratoria appunto di calamità per l'agricoltura, per consentire un ristoro che sia il più compiuto possibile. Possiamo anche ricorrere al Fondo di solidarietà dell'Unione Europea, istituito con il regolamento CE numero 2012 del 2022 del Consiglio, per offrire aiuti economici agli Stati membri colpiti da gravi catastrofi naturali. Possiamo accedere anche alle risorse del Fondo di solidarietà nazionale, istituito col decreto legislativo 102 del 2024, per sostenere le imprese agricole colpite da calamità naturali e avversità atmosferiche. Noi siamo qui, e lo dico al Governo, in piena collaborazione e spirito propositivo per consentire appunto ai nostri produttori agricoli, che già sono
messi a dura prova rispetto a un Mercosur che danneggia profondamente il nostro prodotto perché non viene rispettata quella condizione di reciprocità che è tanto decantato nei trattati europei in ordine alla regolamentazione delle relazioni commerciali, e mi auguro che la Corte di giustizia europea blocchi questo scellerato Mercosur. Dobbiamo fare la nostra parte e sono convinto che insieme Governo e Parlamento anche a tal riguardo può dare delle risposte esaustive. E poi infine un tema che purtroppo sempre nell'ambito dell'agricoltura non viene adeguatamente preso in considerazione, che è quello dei braccianti agricoli. Assessore Sammartino, noi nell'epoca del Covid, se si ricorda, abbiamo consentito come Governo nazionale, poi ci siamo fatti da tramite rispetto alle ricadute sul territorio, a compensare quella perdita di giornate lavorative per i braccianti agricoli che non hanno potuto lavorare per il Covid-19. Questi danni che si registrano in questi giorni comportano la perdita di importanti giornate lavorative per i nostri braccianti agricoli e quindi anche la conseguente riduzione dell'ammortizzatore sociale dell'indennità di disoccupazione. Su questi temi, così come anche sui tanti altri temi che sono stati trattati dai miei colleghi, mi riferisco alle attività di impresa, agli stabilimenti balneari, alle attività di ristorazione, alle abitazioni civili, a tutte queste realtà dobbiamo correre, e la corsa contro il tempo è il metro rispetto al quale misureremo i nostri sforzi e l'efficienza dei risultati che dobbiamo conseguire. Chiesto a intervenire l'onorevole Gilistro. Grazie Presidente, grazie Assessori, onorevoli colleghi. In questo, Presidente, in questo momento voglio ringraziare tutte quelle persone, tutte le forze dell'ordine, la protezione civile, i sindaci, i prefetti, per quello che hanno fatto in questi giorni di questo disastro ambientale. Li voglio ringraziare accoratamente e forse proprio per questa ottima regia che è stata attuata non ci sono state vittime questa volta, nonostante i danni subiti, e quindi per questo il mio ringraziamento. Ma adesso è il momento del dolore, del rispetto nei confronti delle persone che hanno ricevuto danni incalcolabili, che in un solo giorno si sono visti abbandonati, hanno perso le loro case, hanno perso le loro attività in un batter d'occhio. Presidente, voglio dire, Presidente Galvagno, Presidente Schifani, so che lei vedrà questo video probabilmente. Io mi rivolgo a questo Parlamento, Presidente Galvagno, non in maniera polemica, per attaccare in termini polemici, assolutamente no. Però devo manifestare a tutti quanti, colleghi, l'indignazione per questo schiaffo morale che a noi Parlamento, a noi parlamentari, che a lei Presidente Schifani, a lei Presidente Schifani e Presidente Galvagno ha dato questo schiaffo morale il Governo nazionale. È uno schiaffo morale senza precedenti in questo Parlamento. 33 milioni per la Sicilia che non basteranno neanche a pagare il gasolio delle ruspe. Neanche il gasolio, 33 milioni. Questo è il primo schiaffo morale e lo dico con molta umiltà. Sa cosa dovremmo fare? Ho visto un film, c'è in questi giorni un film importante, un film di Paolo Sorrentino che si chiama La Grazia, che non riguarda poi la grazia, riguarda la scelta e parla di un presidente che deve prendere delle scelte. Allora, caro Presidente Galvagno, caro Presidente Schifani, è il momento di prendere una scelta importante in questo momento, in questo stato di calamità.
La prima scelta che voglio suggerire, Presidente, è quella di tutti insieme, senza colore politico, opposizione e governo, di alzarci, di chiudere quest'Aula, Presidente, e andarcene a Roma a protestare tutti insieme, tutti, senza colore partitico, e fare vedere qual è la nostra indignazione per quello che sta facendo questo governo. 33 milioni. Quando ha dato... Abbiamo già spiegato ampiamente che noi dobbiamo dire... No, il tema è che se diamo informazioni sbagliate, Presidente, si sta trattando di un primo stanziamento, di uno stanziamento che non è neanche supportato da una certificazione certa. Quello è il primo stanziamento che è stato per le somme urgenti. Perfetto. Ce ne saranno sicuramente degli altri. La seconda scelta è quella di dimetterci, Presidente. Dimettiamoci, Presidente Schifani, si dimetta, ci mandi tutti a casa per dimostrare che cos'è l'indignazione. Assessore, ma è normale 33 milioni quando abbiamo speso 700 milioni, quasi 1 miliardo, per creare un centro in Albania? E ora ci mandano qui in Sicilia le briciole. Onorevole, siamo al Parlamento regionale, non siamo alla Camera. No, non ha importanza. No, cerchiamo... ci stanno dando briciole. C'è stata da parte dai capigruppo una grande disponibilità per accelerare la questione relativa a questo disegno di legge. Ma lei mi sta togliendo anche il tempo di parlare, però, Presidente. La prego. No, non è così. Perché cerchiamo di essere seri. Allora va bene, la terza scelta è quella di accettare supinamente quello che ci ha destinato il governo nazionale, le briciole. Ha messo di più il governo regionale, ringrazio il governo regionale per quello che sta facendo. Non era il problema di quello che fa le dimissioni, per l'indignazione nei confronti del governo nazionale. Assolutamente. Ricordatevi una cosa. Questo governo potrebbe cascare su questa calamità, potrebbe cadere su questa calamità. Io già sto vedendo i container dove abiteranno per i prossimi 10 anni gli abitanti di Niscemi, per i prossimi 10 anni, e finirà così. Io già vedo quei container, perché se a noi ci destinano 30 milioni voglio vedere quando troveranno casa queste persone. E lo sa cosa dico, Presidente? Se noi accetteremo questa situazione supinamente, gli indignati, le persone che in questo momento non sono mai andate a votare scenderanno in piazza, li vedremo apparire dalle loro case, dai vicoli, dalle strade, come in un film horror, ma non useranno le pistole, useranno queste per mandarci tutti a casa, perché questo è quello con cui democraticamente merita un governo che dà briciole a questa Sicilia. Queste sono briciole, indegno quello che sta accadendo. Grazie. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Safina. Presidente, onorevoli colleghi, membri del Governo, io vengo da una provincia, la provincia di Trapani, che ha conosciuto la distruzione del terremoto. La Valle del Belice 58 anni fa, colpendo anche le province di Agrigento e di Palermo, fu distrutta e quelle popolazioni, quelle genti dovettero abbandonare le loro terre, dovettero scegliere di costruire la loro vita altrove, e ci fu, in occasione di quel terremoto, lo denunziamo ogni anno, vedo in aula c'è anche una collega che fa il sindaco di uno di quei comuni, l'abbandono di quelle comunità. Una delle più tristi pagine della storia repubblicana. Il Paese e la Regione Sicilia si dimenticarono di quei territori che solo oggi cominciano ad avere un livello di infrastrutturazione, diciamo, adeguato, dopo però aver subito un danno notevole. Oggi, dopo il ciclone
Erri, le genti dello Ionio, delle province di Messina, di Catania, di Siracusa, di Ragusa, in parte anche della provincia di Trapani, ma in dimensioni sicuramente ridotte, rischiano di rivivere quello che hanno vissuto i cittadini del Belice, ossia di non poter tornare nelle loro case, di non poter ricostruire le loro imprese, di dover abbandonare luoghi che invece possono essere forieri di grande sviluppo per la nostra regione. E vede, non è il problema, Presidente, dei 33 milioni di euro e della difesa d'ufficio che si fa di uno stanziamento misero, e non è nemmeno solo la questione che stiamo affrontando oggi. È giusto che il Parlamento abbia bloccato le sue attività, il Parlamento regionale siciliano, per approvare questa variazione di bilancio. Però vede, il Presidente della Regione siciliana è stato nominato commissario per l'emergenza. Io capisco che oggi era a Niscemi per affrontare anche il tema della frana, tema che noi con questa variazione di bilancio non affrontiamo e che merita un intervento ad hoc, perché le questioni che solleva l'evento di Niscemi sono assolutamente diverse da quelle che hanno colpito i comuni sommersi dalla potenza del ciclone Erri. Però rammento a me stesso che la fragilità di Niscemi è la fragilità della regione siciliana, è la fragilità che aveva previsto di stanziare 2 miliardi di euro per il rischio idrogeologico in Sicilia, e questi 2 miliardi di euro non sono stati spesi, e molto spesso quando sono stati spesi male, senza sanare le debolezze e le fragilità della nostra regione. E allora, per evitare gli errori del passato, sarebbe il caso che il Presidente della Regione siciliana, nominato commissario per l'emergenza, venisse a raccontarci quali sono le strategie sulle quali si baserà la ricostruzione della Sicilia, sulle basi delle quali si baserà la ricostruzione di quei comuni che sono stati colpiti dal ciclone, perché immaginare di ricostruire i litorali per come li abbiamo conosciuti è una follia, perché, come più volte ci ha denunziato in quest'Aula l'onorevole Di Pasquale, oramai nel Mediterraneo i cicloni che si creano sono notevoli. In passato abbiamo avuto la fortuna che scaricassero la loro potenza in mare, questa volta non abbiamo avuto la stessa fortuna. Potremo avere sempre la fortuna che si scarichino in mare? No, e lo ha dimostrato l'evento del 19, 20 e 21. E allora dobbiamo cominciare a immaginare, e sarebbe il caso che su questo il Presidente della Regione riferisse, a interventi di mitigazione, a interventi che possono evitare in futuro che la potenza dei venti e del mare si portino via interi litorali. Questo è il tema rispetto al quale dobbiamo riflettere. Oggi stiamo stanziando le prime risorse, sono ben poca cosa. Ha fatto bene il capogruppo del PD a chiedere 500 milioni di euro di avanzo, ma quei 500 milioni di euro d'avanzo devono essere stanziati dopo aver stabilito una strategia di intervento preciso, perché spendere soldi senza strategie vuol dire sprecarli e vuol dire non risolvere i problemi che questo territorio, che è bellissimo ma è fragile, deve continuamente affrontare. Allora questo è l'invito che io faccio, e lo faccio al Presidente. In queste ore non polemizzo per la sua assenza, perché è giusto che stia nei luoghi delle disgrazie, che sente i cittadini, e farebbe bene andare anche in provincia di Siracusa, dove non si è ancora recato. Però sarebbe il caso che riferisse a quest'Aula su come intende spendere quei soldi, su qual è la strategia, perché non si può chiedere al Parlamento di essere unitario quando c'è da fare la variazione di bilancio per i primi interventi, e uscire fuori dal Parlamento e non consultare questo Parlamento, non sentire le opinioni di questa assise quando c'è da costruire la strategia. Questo è l'auspicio che io rivolgo a questo Parlamento, questo è l'auspicio che rivolgo al Presidente della Regione siciliana. Grazie onorevole Safina, e mi complimento per l'intervento, perché secondo il mio punto di vista ha centrato il punto. Andare a indirizzare delle risorse senza avere una quantificazione esatta sarebbe un gravissimo errore. Stare sul territorio in questo momento è fondamentale, e nel momento in cui si avranno dei dati certi è corretto che ci sia un confronto ampio all'interno di questo Parlamento affinché ci si possa determinare nella migliore maniera possibile.
È chiaro che il segnale che oggi sta dando il Parlamento è un segnale importante, perché sblocca delle risorse che in questo momento sono fondamentali per ripristinare alcuni territori. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Di Pasquale. Prego, onorevole. C'è il congedo dell'onorevole Sciotto. Signor Presidente, signori assessori, colleghi parlamentari, ne parlava prima l'onorevole Safina. Chi era nelle scorse legislature si ricorderà quando davanti a un evento che poi non si trasformò in cicloni ebbe a dire: noi stiamo diventando terra di cicloni e di uragani. Questo ciclone non è diventato uragano solamente perché si è fermato nella terraferma in questo periodo a gennaio, e quando ha toccato l'acqua le acque erano fredde. Se le acque fossero state calde diventava un uragano, e diventava un uragano importante. Quando io allora dicevo queste cose in aula sorridevano, ancora qualcuno sorride. Tu te lo ricordi? E io dissi proprio: fu fatto anche l'intergruppo, si sta dimenticando. Sulla questione fu fatto anche un intergruppo, se non ricordo male. Sì, ma non solo, poi abbiamo fatto un intervento prevedendo in una finanziaria quello che era l'osservatorio per i cambiamenti climatici, perché non possiamo noi andare dietro a quella che sono poi i danni che fanno questi eventi. Cioè, purtroppo noi dobbiamo iniziare a mettere in conto, dobbiamo capire qual è il meccanismo che sta facendo diventare il Mediterraneo sempre più caldo, e il problema parte da questo, parte dalle temperature sempre maggiori dell'acqua del Mediterraneo e anche della terraferma delle coste, che stanno portando allo sviluppo di questi fenomeni ciclonici. Fatto il primo, io dissi 7-8 anni fa, passato il primo ne passeranno altri, è come una strada. Fatta la strada, altri la percorreranno. E credetemi, se fosse stato il mese di ottobre, quando le acque del Mediterraneo si trovano ad essere più elevate, l'effetto rotatorio e le acque calde portavano il ciclone a diventare uragano e gli effetti diventavano devastanti. Perché dico questo? Ci è voluto tempo per fare questo osservatorio. L'osservatorio so che si è messo in moto, ma la politica da una parte deve fare quello che sta facendo, che è il ristoro, l'aiuto a chi si trova poi coinvolto da tutto questo, ma non possiamo sottovalutare quello che sta succedendo dal punto di vista climatico. E non solo noi, dobbiamo avere la capacità di riuscire ad intraprendere un confronto con tutti i paesi rivieraschi del Mediterraneo, perché la strategia di studio e la strategia di verifica e capire dove e perché le acque stanno aumentando di temperatura e come intervenire va fatto in maniera transnazionale. Questo è un aspetto fondamentale. Oggi il Parlamento mette a disposizione delle risorse. Bene, noi siamo chiamati a sostenerlo e siamo qui. Abbiamo due emergenze enormi. Una è l'emergenza creata dal ciclone Harry, e l'altra è l'emergenza che è creata dalla frana di Niscemi, dove veramente sta diventando non preoccupante, ma sta diventando drammatico. Io mi permetto di ricordare, io non ho molta fiducia in questo governo, e perché me lo ha dimostrato. Lo ha dimostrato nel 2023, quando c'è stato il precedente ciclone, il 7 e l'8 di febbraio del 2023, e dove quel ciclone si portò un terzo della nostra agricoltura e della nostra fascia trasformata, e dove ad oggi non è arrivato nulla. E mentre il presidente Bonaccini, presidente della regione Emilia, sedeva insieme alla Meloni, che aveva lasciato il G7 in Giappone per partecipare al
agli eventi calamitosi che erano successi in Emilia-Romagna, prevedendo un intervento di circa 2 miliardi di euro. 2 miliardi di euro arrivarono, 2 miliardi di euro. Oggi purtroppo noi ancora dobbiamo prendere le risorse del 2023, quindi posso avere io fiducia? È polemica se dico queste cose? No, lo dico, ma neanche da minoranza, lo dico da chi ha vissuto l'esperienza insieme a tutti voi del 2023 e dove una lira non è arrivata. Mi auguro che il Presidente Meloni non è in Giappone, è qua più vicino del Giappone, se è venuto allora sospese la sua partecipazione al G7 in Giappone, che venga presto. Così come ha fatto la mia segretaria di partito, che è stata oggi qua presente, ma noi vogliamo, intanto è venuta, caro Presidente, si è fatta sentire la sua vicinanza insieme alla classe dirigente e i miei colleghi e noi parlamentari regionali non abbiamo potuto partecipare alla conferenza stampa perché abbiamo preferito restare qui, essere presenti qui, perché la trincea in questo momento è qui. Però servono delle risposte immediate, le stesse risposte che sono state date per l'Emilia-Romagna, dove c'era un presidente che si chiamava Bonaccini e che ha avuto la capacità di battere i pugni sul tavolo. Lo dobbiamo spiegare al Presidente della Regione, se non ci riesce l'accompagniamo noi, dove devono prevedere subito la sospensione dei mutui, degli immobili e delle aziende inagibili. Un secondo. Lo stop agli adempimenti e versamenti tributari e contributivi, lo stop alle utenze. Queste cose, Presidente, servono subito, perché altrimenti chi ha avuto la casa distrutta e chi ha avuto l'impresa distrutta si troverà anche il problema di pagare le utenze, di pagare i mutui, le rate dei mutui e tutto il resto. Quindi ci aspettiamo risposte concrete e veloci. Grazie onorevole Di Pasquale, mi fa piacere che lei abbia ricordato il caso dell'Emilia-Romagna, perché questo fa capire come non contano in determinate situazioni di emergenza i colori e le bandiere politiche. Bonaccini non mi pare che faccia parte della stessa coalizione del Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, ma ha avuto una grande attenzione nei confronti dell'Emilia-Romagna e sono convinto che avrà la stessa, se non maggiore attenzione, quando ci saranno dati assolutamente più certi, anche nei confronti della Sicilia e dei siciliani, dove ha già mandato, ricordo, il Ministro per la Protezione Civile Nello Musumeci, si è già attivata affinché, e lei ritornerà, sono molto convinto, con quelle risposte concrete piuttosto che portare soltanto un'eventuale presenza e vicinanza. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Marano. Dopo l'onorevole Campo, Adorno, Sunseri, Lavardera, Chinnici, Giambona, Scuvera, Marchetta, Laccoto, Cracolici, Spada, De Luca, Severino, Auteri, Venezia, Abate. Grazie Presidente. Fratelli e sorelle di questa Repubblica, oggi non voglio parlare qui da parlamentare di quest'isola, ma da cittadina siciliana e italiana soprattutto. E voglio fare semplicemente una breve considerazione, Presidente. Chiaramente tutti non siamo soddisfatti di quello che è stato l'esito del Consiglio dei Ministri che c'è stato ieri, con lo stanziamento dei 100 milioni di euro da dividere in 3 regioni come primo intervento, perché sicuramente a fronte della stima dei danni 33 milioni circa per regione ci sembrano alquanto insufficienti e sicuramente denotano il fatto che il Sud abbandonato, non considerato, non è un cliché, perché spesso ci si ritrova a dire il Sud abbandonato, non considerato. Non è un cliché di fatto, è un dato di fatto, perché il governo Meloni anche in questa occasione sta dimostrando sicuramente di quello che viene percepito è che non si sta dando il peso giusto a quello che è successo in questi giorni, perché non è un maltempo banale, non è stato un'allerta meteo banale, ma è stato un'allerta che ha portato ad un ciclone che ha devastato la nostra isola, le nostre coste, le abitazioni
preoccupazioni dei siciliani, le attività commerciali, c'è un paese che sta crollando, Niscemi, è stato dato veramente poco peso, e non soltanto con questo stanziamento così da briciole si evince la mancata attenzione, ma anche dal fatto che la Presidente Giorgia Meloni, magari ci aspettavamo che venisse in Sicilia a constatare quello che è successo, perché la prima cosa che doveva fare è venire in Sicilia e magari rendersi conto di quello che è successo, perché probabilmente non è arrivata a Roma questa gravità. E mi dispiace che a Roma abbiamo anche alte cariche siciliane in questo governo che evidentemente non sono riusciti a far sentire la propria voce. Io chiedo che in questa occasione, Presidente, questo Parlamento venga considerato e non venga snobbato, perché qua non c'è questione di bandiere o di chi è la maggioranza e l'opposizione. Dobbiamo lavorare tutti insieme per cercare di avere procedure veloci, snelle e soprattutto avere le risorse che servono. Oggi c'era in discussione il disegno di legge sugli interventi urgenti per questa situazione. Io avevo presentato degli emendamenti e ve li propongo anche qui, cioè pensate e attenzionate la questione anche delle risorse alle famiglie e alle imprese, perché chiaramente ci sono famiglie che in questo momento lo sappiamo tutti, hanno bisogno di sostegno, così come le attività commerciali che in questo momento stanno perdendo tanti soldi. Il mio non è un intervento che vuole chiedere compassione, ma serve a Roma o al governo nazionale, ma serve responsabilità, serve responsabilità rispetto a quello che è successo. Noi siciliani siamo abituati a reagire e di certo siamo un'isola che è stata dominata, abbiamo subito anche soprusi, ma la nostra dignità è sempre alta. Però, Presidente, la dignità chiaramente non si può sostituire alla presenza dello Stato e sicuramente da quello che è stato il primo Consiglio dei Ministri ci aspettavamo molto di più. Grazie. Grazie. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Campo. Grazie Presidente, Governo e colleghi deputati. Io non ho ben compreso come da un lato si sia dichiarato lo stato di emergenza, che chiaramente significa anche stato di urgenza, e dall'altro il Consiglio dei Ministri stanzia solamente 1/10 delle risorse necessarie e questo decimo deve essere suddiviso per 3 regioni, dove la Sicilia è quella che ha subito i danni maggiori, la conta ad oggi è di circa 1 miliardo, non me ne vogliano le altre regioni, ma i danni sono di gran lunga inferiori e quindi avrei immaginato che questo 1/10 di aiuti fosse quantomeno proporzionato in base all'entità dei danni per le 3 regioni, e invece è stato attivato il principio del 33-33-33. 33 milioni sono un'elemosina. A questo punto sarebbe stato opportuno che il Ministro Salvini, Ministro alle Infrastrutture, avesse immediatamente rinunciato alla sua propaganda del ponte sullo Stretto, un fantomatico progetto fra l'altro spostato al 2033 pieno di rilievi e di problemi, liberando quel 1,3 miliardi di risorse che sono state bloccate alla nostra regione per permettere veramente di risolvere lo stato di emergenza con aiuti immediati e urgenti, perché su certe cose non si può temporeggiare. Un ciclone si è abbattuto su 4 province, spazzando via strade, ponti, ferrovie, muri, abitazioni, attività commerciali. A questo danno di proporzioni enormi
si è aggiunto il disastro della città di Niscemi, che nessuno di noi poteva mai immaginare, una città squarciata in due, con 1500 sfollati. Servono aiuti, servono container, servono pasti caldi, serve trovare subito nuovi alloggi per questa popolazione e cercare di mettere in sicurezza quella parte di città che ancora si può mettere in sicurezza. Quindi serve veramente tanto aiuto in una regione così fragile. E veda, Presidente, i siciliani penso che ci siano rimasti male se la politica fa una richiesta di soldi con un numero verde, di aiuti. Queste cose ce le aspettiamo dalle associazioni di volontariato. La politica non può chiedere soldi ai cittadini, deve dare risposte, i soldi ce li deve mettere, deve dare risposte immediate e urgenti. Dov'è il Presidente Schifani? Deve difendere la nostra regione, deve difendere la nostra isola, perché non ci sentiamo ugualmente trattati rispetto ad altre regioni del nord Italia, come l'Emilia Romagna o la Toscana, che nel recente passato hanno avuto aiuti congrui. Quindi ci aspettiamo che un Presidente di questa regione vada a Roma, perché se no dobbiamo fare quello che diceva il mio collega Gilistro prima: chiudiamo il Parlamento e partiamo tutti quanti. E bisogna chiedere rispetto per la nostra regione, dobbiamo aiutare i nostri cittadini. E sono d'accordo sul fatto che da questo momento in poi le finanziarie, i collegati, tutti i documenti che passeranno da quest'Aula vengano utilizzati per dare aiuti, per risollevare la nostra economia e per aiutare tutte quelle persone che oggi hanno visto spazzato in un solo istante il sacrificio di una vita. Grazie Presidente. Grazie. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Adorno. Adorno, Sunseri, Lavardera, Chinnici, Giambona, Scuvera, Marchetta, Laccoto, Cracolici, Spada, De Luca, Severino, Auteri, Venezia, Abate. L'avrò ripetuto un paio di volte. Lei non ce l'ho. Grazie Presidente. Presidente, io sono assolutamente esterrefatta quest'oggi come prima giornata d'Aula a non vedere qui il Presidente Schifani in mezzo a noi. E glielo dico perché stiamo assistendo al Festival dell'ipocrisia, comandato da lei, Presidente Galvagno, e le spiego subito il perché. Io l'ho vista l'altro giorno in trasmissione, in una delle trasmissioni più seguite della politica siciliana, e l'ho vista che si lamentava che la Sicilia era trattata come una regione di serie B rispetto al resto d'Italia. Ma allora lo dobbiamo dire chiaro e tondo ai siciliani e agli italiani. Chi è il ministro e a quale partito appartiene? Il ministro per la protezione civile, che ha stanziato 100 milioni per 3 regioni, che se ne dovrebbe vergognare. A chi appartengono le emittenti? A quale sfera politica appartengono le emittenti private? E a quale influenza hanno i partiti di maggioranza nelle emittenti pubbliche in TV? E allora l'assenza dell'interesse verso la nostra regione siciliana ha dei nomi e dei cognomi politici ben precisi. E inizio a dirli a uno. Il ministro Musumeci ha firmato assieme alle Meloni questo primo finanziamento in sostegno di 3 regioni. C'è la stima già dei danni da parte del Presidente Schifani di 1,5 miliardi. Ed è vergognoso che siano stati stanziati 1/3 di 100 milioni, cioè 33 milioni di euro per la nostra regione. Ed è vergognoso che l'attenzione dei mass media,
che certamente risente dell'influenza di chi ci governa, cioè del suo partito, Fratelli d'Italia, cioè del partito del presidente Schifani, Forza Italia, e del partito di San Martino, vicepresidente della regione siciliana, cioè la Lega. E allora, se questa assenza del presidente Schifani è motivata perché lui è a Roma, presidente Galvagno, di cosa si sta lamentando? Cosa vuole? Perché si rivolge al Movimento 5 Stelle come a dire fermatela? No, io non sto dicendo niente, non metta parole in bocca a nessuno. Io non l'ho interrotto. Lei ha detto una serie di castronerie fuori dal normale. Allora, deve togliersi il vizio. Lei si rivolge a me. Non si animi così tanto. Cerca di dare un contributo serio a questa assemblea. Non a gridare. Non servono degli urlatori in quest'aula. Servono delle persone con contenuti. Servono dei concetti. Non questo modo di fare. Non è onorevole il suo comportamento, il suo atteggiamento. Ha cominciato a attaccare raccontando una serie di bugie che stanno fuori da ogni logica. Ma cosa dice? Io dico quello che i siciliani hanno toccato. Ma chi è lei? I siciliani chi? Quelli che rappresenterà lei? Ce n'è tanti altri, guardi, di siciliani. Hanno toccato con mano che la regione siciliana non è sotto i riflettori. Non c'è un numero verde in tutta Italia che dica ai siciliani che possono ottenere gli aiuti che i siciliani stessi con generosità hanno dato alle altre regioni. E lei fa parte del partito di maggioranza che governa l'Italia, se ne vergogni. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Sunseri, almeno. Prego, onorevole Sunseri. Intervento serio almeno. Grazie Presidente, assessori, onorevoli colleghi. Guardi Presidente, io lo immagino questo Consiglio. Non ho sentito. No, super partes io lo sono. Se poi non posso giudicare quello che è un intervento serio da uno che non è un intervento serio, non glielo lascio dire. Prego, onorevole Sunseri. Prego, onorevole Sunseri. Grazie Presidente, assessori, onorevoli colleghi. Come dicevo, lo immagino un po' questo Consiglio dei Ministri che si è tenuto, alla quale partecipava l'attuale Presidente della Regione e anche il precedente Presidente della Regione in qualità di Ministro alla Protezione Civile, quindi diciamo eravamo non rappresentati più che rappresentati. E ora le dico, al di là di tutte le narrazioni che ognuno per la propria parte politica può raccontare, chi dice che le risorse sono troppo poche, c'è chi dice che sono le prime, che arriveranno subito dopo, ma lei Presidente, se fosse stato ieri Presidente della Regione, sarebbe tornato contento da Roma? Cioè lei pensa che ieri il Presidente della Regione Schifani, dopo essere andato a Roma a rappresentare la Sicilia dinanzi al Consiglio dei Ministri riunito e convocato perché l'ex Presidente della Regione Musumeci, oggi Ministro alla Protezione Civile, convoca un Consiglio dei Ministri speciale su questo tema e torna a casa con 100 milioni di euro da dividere per 3 regioni, possa ritenersi soddisfatto del risultato ottenuto? Il tutto ottenuto dopo una settimana in cui i media nazionali hanno di fatto trattato l'argomento come se fosse l'ultimo argomento di questa nazione. Allora io onestamente penso di no. E al di là della narrazione che, ripeto, ognuno dà, anche il Presidente Schifani immagino ieri sia tornato da Roma scontento per un risultato che non può essere neanche lontanamente sufficiente ad affrontare
i problemi che in questo momento stanno attagliando tutte le coste coinvolte dall'uragano e soprattutto anche la città di Niscemi, che ancora oggi vede migliaia di persone sfollate. Eppure io sono andato a guardare, Presidente, i primi decreti del Presidente del Consiglio dei Ministri per l'emergenza dell'Emilia-Romagna. Ricordo il Presidente Meloni che staccò direttamente dal G7 per andare sui luoghi con gli stivali in favore di videocamere a rilanciare l'attività del proprio governo. Ricordo cosa fece: la sospensione dei termini tributari, il differimento dei mutui, l'esonero delle tasse universitarie, l'esonero delle bollette in generale. Ci fu un'azione del governo importante in quei momenti e invece in Sicilia il silenzio più totale. Ieri un post su Facebook del Presidente Meloni in cui si annunciano 100 milioni di euro, in cui non si capiva neanche a chi, a cosa e a come, quando 3 regioni già dalle prime stime parliamo di cifre diametralmente opposte. In Sardegna parlano di 200 milioni, in Calabria di 300 milioni, in Sicilia di più di 1 miliardo. Dalle prime stime. E cosa fa il governo Meloni? Decide di stanziare 100 milioni da dividere in parti uguali per le 3 regioni. Ora dico io, veramente, al di là delle posizioni politiche e fuori da ogni strumentalizzazione politica, che credo che in questo momento non faccia bene a nessuno, ma si può immaginare che ieri il Presidente Schifani sia tornato con un volo da Roma felice del risultato ottenuto? Ma cosa ce ne dobbiamo fare delle briciole che il governo stanzia? Era meglio non farlo. Era meglio aspettare che la Protezione Civile in qualche modo indicasse i reali costi e facesse una determinazione congrua per le cifre che serviranno per affrontare l'emergenza. Queste sono briciole che il governo nazionale sta destinando alla Sicilia e alle altre regioni, che non rendono assolutamente conto dell'importanza della tragedia che in questo momento la Sicilia sta attraversando. E io mi aggrego a tutta la richiesta fatta precedentemente: mancano completamente i fondi extraregionali. Non si parla dell'FSC. Ora, è ovvio, qualche collega ha tirato fuori il 1,3 miliardi del ponte sullo stretto, ma se ne può parlare del ponte sullo stretto, ma anche di tanto altro. Non si parla del FESR, non si parlano di tutte le misure che si possono attuare anche domani mattina. E qui ci ritroviamo a dover leggere di fretta e furia un disegno di legge, poco fa ne parlavamo con alcuni colleghi, dove alcune cose non sono chiare. Gli aiuti alle imprese, ad esempio, non si capiscono. IRFIS dove li prende queste risorse? Sono queste che noi trasferiamo a IRFIS o sono quelli del Fondo Sicilia che dobbiamo prendere per utilizzare per le imprese? Allora, questo è un argomento che dovremo affrontare adesso, nel momento in cui lei ci darà la possibilità di studiarlo, leggerlo con attenzione, perché il disegno di legge che noi avevamo stamattina non è neanche quello approvato in aula. Ora dico, io mi auguro che non ci sia, chissà che cosa, non voglio fare riferimento a dei fatti che a mio avviso non hanno certamente dato lustro a quest'Aula, ma mi auguro che quantomeno si affronti con attenzione un disegno di legge che è uscito qualche ora fa dalla Commissione Bilancio e che, non le nascondo, che a una prima lettura la copertura finanziaria delle risorse destinate alle imprese non si capisce da dove viene. Quindi fermiamoci un attimo, non dobbiamo fare le cose frettolose, perché la gattina poi fa i gattini purtroppo ciechi. Facciamolo bene, diamo delle risposte concrete, perché poco fa ascoltavo il video di una signora che a Niscemi urlava contro chi era andato a fare in questi giorni passerelle, diceva: questa città non ha bisogno di passerelle, ha bisogno di fatti reali, concreti, e credo che noi, per il ruolo che ricopriamo, dovremmo dimostrarlo con i fatti. Grazie onorevole Sulseri. Ha chiesto di intervenire onorevole Lavardera. Prego onorevole. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Ritengo che questo Parlamento, riunitosi oggi, abbia un compito importante. Abbia il compito di assumere responsabilità e di dare risposte ai cittadini. Però non possiamo far finta di nulla rispetto a quello che sono le responsabilità di quello che è accaduto. Perché qual è l'errore? Non dobbiamo far passare il messaggio che tanto in questo Paese, quando accadono le tragedie, alla fine della partita è il Paese delle emergenze, delle eterne emergenze, e poi nessuno si assume le responsabilità di fatti
di protezione civile che nella parola tecnica della protezione civile sono fatti prevedibili. E io oggi sulla vicenda di Niscemi sottopongo a quest'Aula un documento che oserei dire essere profetico rispetto a quello che è accaduto nelle scorse 72 ore. Ed è opportuno esprimere solidarietà, sì, vero, ma bisogna andare oltre la questione della mera solidarietà e andare ai fatti incontrovertibili documentati da un documento datato 2022 che è l'aggiornamento al piano del distretto del bacino per l'assetto idrogeologico chiamato PAI. Cosa dice questo documento? E chi lo firma è incredibile, perché chi lo firma si assume la responsabilità che sapeva esattamente cosa poteva accadere a Niscemi. 2022, in occasione del sopralluogo congiunto per la verifica sui luoghi delle criticità segnalate dall'amministrazione comunale di Niscemi al fine dell'aggiornamento del PAI geomorfologico del territorio comunale, si è constatato che le aree in dissesto sono ubicate lungo il versante occidentale della collina di Niscemi, caratterizzato da processi morfologici intensi che danno luogo a numerose incisioni alquanto irregolari, lungo le quali si esplica una forte attività erosiva condizionata dalle litologie affioranti. Continua l'azione erosiva delle acque incalanate proprio in quella roccia è aggravata dallo scarico dei reflui lungo le incisioni. Inoltre sono presenti diverse aree utilizzate come discariche abusive. La conclusione è incredibile. Le due strade provinciali rappresentano movimenti ancora attivi e rappresentano le evoluzioni del dissesto. Quello che è accaduto a Niscemi era noto già nel 2019/2022. E il fatto che in questi giorni tutti andiamo a fare lì passerelle su quello che si poteva fare e che non si è fatto dimostra che la firma di questo documento porta due nomi: il direttore del bacino Leonardo Santoro e un signore che si chiama onorevole presidente Nello Musumeci, che ancora una volta, e questo è il dato politicamente devastante, quando se ne va dalla presidenza della regione assume un ruolo conseguenziale a questo documento, che è quello di capo e ministro della protezione civile, che è quell'ente che dovrebbe in qualche modo mitigare il rischio. Cosa fa Musumeci? Dice nel 2019 lo sapevo, sta succedendo, va a fare il ministro della protezione civile e si dimentica dei suoi stessi atti. Sapete cosa ha fatto l'assessorato al territorio e ambiente dall'onorevole Toto Cordaro? Nulla. Sapete cosa ha fatto conseguentemente il governo Schifani? Nulla. Perché questo soggetto, e in questo è straordinario Schifani, è il recordman dei commissari. Lui è commissario all'acqua, all'autostrada, al volo, ai rettili. Ci manca solo che fa un commissario Rex e poi ce li ha tutti i commissariati. Ora la questione seria, al di là della battuta, è che c'è un processo di responsabilità che in questo Paese nessuno si assume. E questo i cittadini lo devono sapere. E ancor di più è grave che rispetto a questa responsabilità politica, perché qua parliamo di politica, il governo centrale stia derubricando quello che accade a Niscemi con 4 spiccioli che forse dopo vedremo. Allora la responsabilità di tutti è sì stare vicino ai territori, vero, sì stare vicino ai sindaci, vero, ma assumersi la responsabilità politica, perché in politica ogni atto è conseguenziale a una responsabilità. E quando tu sapevi e non hai fatto nulla, sei doppiamente responsabile e devi assumertene le responsabilità davanti ai siciliani e ancor di più, in qualità di ministro, davanti agli italiani. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Chinnici. Grazie Presidente. Molte cose sono state dette, quindi ci sono anche altri interventi, quindi certamente sarò breve, ma 2 cose voglio dirle.
Intanto ovviamente portare tutta la mia solidarietà alle popolazioni colpite dall'uragano Harry, ovviamente, e a tutta la comunità di Niscemi. E la solidarietà ovviamente deve essere accompagnata da un elemento che però non è scontato, lo diceva prima il collega Gilistro. Per fortuna oggi non piangiamo vittime e non era scontato. E questo va detto con chiarezza, perché è il risultato del buon funzionamento del sistema di protezione civile, dell'attività di previsione, allertamento e gestione dell'emergenza e dei provvedimenti che sono stati messi in atto tempestivamente, che hanno consentito appunto di evitare la perdita di vite umane. Ma questo ovviamente non può bastare. E a proposito mi preme ricordare che da oltre un anno abbiamo depositato un disegno di legge sul sistema integrato e la protezione civile. Sarebbe forse il caso, proprio per non agire sempre in emergenza, di affrontarlo finalmente. E quindi appunto ancora una volta si agisce e si interviene quasi esclusivamente in emergenza. Siamo sicuramente bravi, la protezione civile lo ha dimostrato, ma appunto non basta. Serve pianificazione, prevenzione, intervenire prima di queste catastrofi. E allora, come è stato detto da alcuni colleghi, ovviamente le analisi geologiche, gli studi scientifici consentivano da tempo di conoscere i possibili scenari di rischio. Le criticità erano note, le dinamiche erano già studiate, i segnali c'erano purtroppo tutti. Sul fatto che le risorse sono ovviamente assolutamente insufficienti è stato detto da più parti, quindi non ci voglio tornare e mi pare scontato. Resta però anche il fatto grave, anche questo è stato in parte sottolineato, sul fatto che dal punto di vista mediatico purtroppo quello che è accaduto in Sicilia, in Calabria, in Sardegna non ha avuto minimamente la copertura necessaria che è stata data ad altre regioni d'Italia, e questo è veramente triste. Ci saremmo aspettati maratone televisive a reti unificate, come è già avvenuto, campagne di raccolta fondi, mobilitazioni mediatiche e istituzionali di ben altra intensità. Per questo ringraziamo con forza la segretaria Schlein che stamattina è venuta qui. Ma c'è un ulteriore nodo ancora più grave: la burocrazia. La burocrazia. I comuni della costa ionica e il comune di Niscemi non sono vittime solo degli eventi naturali, ma anche di un sistema amministrativo paralizzante e paralizzato. Risultano agli atti, come è noto, finanziamenti già stanziati per oltre 14 milioni di euro a favore di Niscemi che non sono mai stati spesi. Risultano numerosi interventi finanziati da anni in diversi comuni del Messinese tra i più colpiti, anche questi mai realizzati. È un fatto troppo grave. I fondi sono fondamentali, certo, ma se la regione siciliana, che questo governo di centrodestra amministra da oltre 9 anni, non è in grado di spendere questi fondi, allora siamo di fronte purtroppo a un grave fallimento politico, non tecnico. Per la ricostruzione e la messa in sicurezza della linea di costa ionica servono norme speciali e immediate, procedure straordinarie. Serve abbattere le lungaggini burocratiche fatte di nulla osta e di autorizzazioni che oggi richiedono ancora anni. Le strade provinciali qua del Palermitano, ma come di tutta la Sicilia, sono costellate di chiusure che si trascinano da anni per frane di costoni rocciosi in segmenti viari minuscoli in confronto a quello che è accaduto a Niscemi. Eppure abbiamo interi comuni ancora isolati o difficilissimi da raggiungere per questi motivi. E allora servono poteri speciali, serve che i sindaci possano cogestire le procedure insieme alla Regione assumendosi responsabilità dirette. Il caso di Niscemi appunto è ancora più delicato e complesso, perché dobbiamo avere il coraggio di dire delle verità senza proporre soluzioni tecniche improvvisate dalla politica o a colpi di interviste o di post sui social. È chiaro che, come ci dicono i geologi ormai da diverse ore, bisogna attendere certamente che il versante della frana si stabilizzi, capire le reali cause geologiche, visto che si parla di un fronte di 4 chilometri circa. È un fenomeno complesso e si teme anche, ovviamente, sembra che non ci siano possibilità diverse, sembra di non poter escludere, così ci viene detto, già una dolorosa ma forse appunto inevitabile delocalizzazione.
E allora ci aspettiamo da questo governo regionale e da quello nazionale, ci saremmo aspettati che Meloni venisse, che la Presidente Meloni venisse qua subito, Ecco, ci aspettiamo però non propaganda, non annunci, ma responsabilità, pianificazione e rispetto per le comunità colpite. Grazie Presidente. Grazie onorevole Chinnici. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Giambona. Prego onorevole. Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Governo, cittadini che ci seguono da casa in questa Aula all'uopo dedicata a trattare fatti drammatici che hanno interessato questa nostra terra nelle ultime settimane. Io per questo intanto intendo ringraziare i colleghi tutti, i capigruppo, il Governo, per di fatto aver stravolto quello che era un programma di attività parlamentare, avere messo al centro nella prima aula possibile appunto la discussione di quello che è successo in questi ultimi giorni e delle attività di programmazione che bisognerà portare avanti sin da subito per far fronte agli enormi danni e disagi a seguito del ciclone Harry e della frana drammatica che sta mettendo in ginocchio la cittadina di Niscemi. Io in tutto questo naturalmente non posso che rappresentare a queste comunità più interessate a questi fenomeni così drammatici la vicinanza, la nostra vicinanza, e che faremo tutto quanto nelle nostre possibilità per ridurre quelli che sono i disagi. A tutti i sindaci, gli amministratori, a coloro che stanno fornendo assistenza nei territori, rappresentiamo quello che è appunto il massimo rispetto per quello che oggi stanno facendo, molto spesso in difficoltà e con minimi mezzi. Detto questo, Presidente e colleghi, io oggi non vedo il Presidente della Regione, non vedo il Presidente della Regione Schifani, io non so dove sia in questo momento, però guardate un po', io ritengo che, almeno per come sono fatto io, sarò un sentimentale, avrò un grande, enorme attaccamento a quello che è il ruolo che oggi ho di parlamentare regionale, il fatto di non vedere qui il Presidente della Regione, quando noi stiamo a discutere del più importante e drammatico fatto che è avvenuto dal post terremoto del Belice ad oggi, lo ritengo qualcosa di assolutamente inqualificabile. Io non so se il Presidente della Regione sia in giro ad incontrare persone dei territori, ci sta anche pure, ma io ricordo a me stesso e a tutti i colleghi che noi qui stiamo a rappresentare tutti i siciliani, stiamo a rappresentare tutte le province, e io non mi aspetto, non mi sarei mai aspettato e non condivido l'assenza del Presidente della Regione a questa discussione. È assolutamente inqualificabile che oggi non ci sia in un momento così dirimente, in un momento così importante di dibattito politico in cui parliamo del futuro della nostra Regione a seguito di fatti che stanno determinando la scomparsa di ponti, la scomparsa di attività commerciali, di strade, di piazze, di danni che sono quantificati per oltre 1,5 miliardi di euro. Ma allo stesso tempo voglio rappresentare la vicinanza al Presidente della Regione Schifani, perché ha preso un euro, ha preso un aereo, è andato accompagnato dall'ex Presidente della Regione, oggi Ministro della Protezione Civile, a discutere in Consiglio dei Ministri di quelli che dovevano essere gli aiuti alla Regione siciliana. E credo che lui stesso non possa assolutamente, come noi, considerarsi contento di 100 milioni di euro che saranno tra l'altro ripartiti in maniera non equa tra le 3 regioni più colpite, ma la Regione Sicilia, lo sappiamo, ha quasi 1 miliardo di euro, se non più, di danni alle abitazioni, danni alle attività commerciali, danni di natura diretta e danni di natura indiretta. E allora io ritengo che in questo momento, nel quale purtroppo la Sicilia registra una scarsa attenzione anche dal punto di vista mediatico a quelli che sono appunto stati i fatti degli ultimi giorni, ci vuole anche l'attenzione dei nostri leader nazionali.
Oggi abbiamo la presenza di Elly Schlein in Sicilia e guardate, questo è un segnale importante da parte di chi vuole rappresentare la vicinanza nei territori. In questi ultimi giorni non ho visto la presenza della Presidente del Consiglio, non ho visto la presenza del Vicepresidente del Consiglio. Guardate, io non so cosa sarebbe successo qualora questi fatti sarebbero avvenuti in Lombardia, ma oggi noi dobbiamo fare delle considerazioni. Ci sono partiti politici che hanno esponenti importanti a livello nazionale che ad oggi in Sicilia non si sono presentati e avrebbero dovuto rappresentare, ecco, un segnale importante quantomeno di vicinanza. E quanto si è determinato in seno al Consiglio dei Ministri, per quanto ci riguarda, è oltraggioso. Ecco perché insieme ai colleghi del Partito Democratico stiamo portando avanti delle proposte. Qui non stiamo facendo demagogia, Presidente dell'Assemblea. Vogliamo portare esempi concreti di buone prassi e pratiche per andare concretamente a tentare di portare avanti delle soluzioni concrete a una situazione veramente complicata in cui si trovano sindaci, amministratori, attività commerciali, in sostanza tutta la nostra Sicilia. Questi 33 milioni di euro sono inadeguati. Abbiamo proposto con un nostro ordine del giorno che nel momento in cui si sbloccheranno le disponibilità attraverso i giudizi di parifica degli ultimi rendiconti, almeno 500 milioni di euro siano destinati alle attività di ricostruzione. Ma questo non è sufficiente. Abbiamo la necessità che il Presidente Schifani non solo vada a interloquire con Meloni e compagni, ma vada anche a Bruxelles, perché esiste un fondo di solidarietà a livello europeo al quale si può attingere nel momento in cui i danni nella regione sono almeno l'1,5% del PIL, e qui ci rientriamo. Abbiamo interloquito con il nostro europarlamentare Giuseppe Lupo, che ringrazio, che si è mostrato disponibile da questo punto di vista. Dobbiamo rivedere, e vado alla conclusione, quelle che sono le gestioni dei fondi extra regionali, ma è pensabile, in un momento nel quale abbiamo questa grande e importante criticità, lasciare bloccati oltre 1 miliardo di euro per il ponte sullo Stretto di Messina, che probabilmente non vedrà mai la luce? Sblocchiamo questi soldi e mettiamoli a disposizione di queste comunità. Guardiamo le immagini di Niscemi, una città che è spaccata in due, che ha bisogno di interventi concreti, interventi attuali e non di passerelle. Grazie. Grazie onorevole Giambona. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Scuvera. Prego, onorevole. Sì, grazie Presidente, onorevoli colleghi. Ho ascoltato tutti gli interventi dei miei predecessori, o interventi autorevoli per carità. Io però ho visitato ieri la cittadina di Niscemi, una situazione drammatica, una tragedia che abbiamo visto con i nostri occhi. Presidente, era presente anche lei, altri colleghi parlamentari, in cui si è vista la disperazione negli occhi della gente. La Sicilia è stata colpita negli ultimi giorni da 2 eventi calamitosi importanti, forse tra i più importanti negli ultimi decenni, e una Sicilia deve dare una risposta seria e concreta. Io voglio ringraziare tutti coloro che forse noi diamo per scontato il loro lavoro, ma scontato non è. La Protezione Civile, le Forze dell'Ordine, i volontari, la Prefettura, le diocesi, tutti coloro che stanno lavorando ancora ora, mentre noi stiamo parlando qui, stanno lavorando nel silenzio a favore delle nostre comunità. Concordo con tutti gli altri che sono 2 eventi che hanno colpito la Sicilia, ma che Niscemi ancora è in corso la frana, non si è ancora arrestata, e concordo che i 2 eventi devono essere valutati e gli interventi devono essere fatti separatamente. La proposta è di nominare 2 commissari, uno per l'evento del ciclone Harry e l'altro per l'evento della frana di Niscemi, che voglio ricordare che è in corso. Lì c'è un'emergenza che è veramente sociale, un dramma incredibile in cui le famiglie, più di 1500 persone, sono state evacuate
speriamo che rimangano solo 1.500 e non si allargano a numeri ancora più importanti, dove dobbiamo dare immediatamente un risultato atteso per dare loro una casa o almeno temporaneamente un affitto. Apprendo dalle dichiarazioni del Presidente onorevole Galvagno dall'ANSA che con il contributo dell'autonomia della sistemazione dello Stato sembrerebbe che abbia già stanziato dei soldi per dare un contributo di 400 euro a nucleo familiare più 100 euro a famiglia fino a 900 euro, per dare loro la possibilità di andare a una casa in affitto. Vero è. Tanti metodi di prevenzione devono essere programmati prima, devono essere programmati nel futuro, ma ad oggi la politica deve dare una risposta immediatamente alle emergenze, alle imprese, alle famiglie, agli agricoltori e soprattutto a tutti coloro che ne sono fuori. Niscemi sta vivendo una tragedia, l'ho ripetuto, che a differenza del ciclone Henry, che noi abbiamo lamentato la poca attenzione nazionale, su Niscemi posso confermare che tutti i TG nazionali e regionali ne stanno ancora parlando, ma poco mi basta questo, poco interessa. La cosa che interessa oggi è avere l'attenzione del governo regionale, della politica regionale e della politica nazionale, perché sì, è vero che è meglio che se ne parli, ma l'importante sono i fatti e gli atti operativi. Ora stiamo stanziando questi fondi. Ritengo che qualsiasi cosa, sia da questi primi fondi che vengono stanziati e dal governo nazionale e dal governo regionale con questo disegno di legge che stiamo andando a votare, e sia che i fondi sul contributo affitto e per la ricostruzione, devono avere una procedura d'urgenza, perché anche se la politica pensiamo di poter essere veloci, mai la nostra velocità potrà essere equiparata alle esigenze e al bisogno che stanno vivendo i nostri territori. Quindi, altra proposta, se è possibile poter mettere in atto per tutte quelle famiglie che sono state evacuate, se dovessero avere, e presumo di sì, un mutuo alle spalle, una sospensione di questo mutuo nelle more che la situazione torna nella regolarità. Vede, in questa nazione non sono pochi gli eventi calamitosi che ha colpito la nostra nazione in Italia. Ci sono stati governi di centrodestra, governi di centrosinistra, le polemiche non sono mancate né da una parte né dall'altra, ma bisogna vedere non tanto quanto le polemiche che si possono utilizzare nella strumentalizzazione che si vuol fare di ognuno, ma bisogna vedere realmente quanto è stato fatto sul territorio. Voi avete citato l'esempio dell'Emilia-Romagna, che il governo Meloni ha fatto un ottimo lavoro per l'Emilia-Romagna, ma anche in quell'occasione l'avevate contestata, avete fatto polemiche. Anche in questa sala, in questa sede, avete dichiarato che per l'Emilia-Romagna sono stati stanziati tanti miliardi di euro, quindi aveva fatto un ottimo lavoro. Qua l'emergenza è appena iniziata, dobbiamo intervenire immediatamente, senza colori politici. Non c'è oggi un colore di destra o un colore di sinistra, ma dobbiamo andare tutti verso la stessa direzione. E molti colleghi parlamentari, che io sono intervenuti sia di sinistra che di destra, di opposizione e di maggioranza, hanno portato delle proposte concrete, che faccio mio, anche quella della sospensione dei mutui, che ritengo che possono essere utili per i nostri cittadini e per i nostri territori. Grazie. Grazie onorevole Scuvera. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Marchetta. Prego, onorevole. Signor Presidente, onorevoli colleghe e colleghi, gentili rappresentanti del Governo, intervengo oggi con un profondo sentimento di solidarietà e responsabilità istituzionale per la drammatica situazione che la Sicilia sta affrontando a seguito del ciclone Henry e della gravissima frana che ha colpito il territorio di Niscemi. Desidero anzitutto esprimere la mia più sincera vicinanza alle comunità
e alle famiglie duramente provate da questi eventi estremi. Il ciclone Harry, che ha interessato il Mediterraneo centrale tra la fine di gennaio e l'inizio di febbraio, ha causato danni ingenti in Sicilia, Calabria e Sardegna, portando alla dichiarazione dello stato di emergenza nazionale e allo stanziamento di una prima dotazione di 100 milioni di euro dal Fondo di Protezione Civile. In Sicilia, tuttavia, la portata dei danni è particolarmente grave. Le prime stime parlano di oltre 1,5 miliardi di euro tra infrastrutture, abitazioni, strade e attività produttive compromesse. In molte aree costiere, interi lungomari sono stati distrutti, i collegamenti viari danneggiati e numerose attività economiche, soprattutto nei settori turistico e commerciale. Hanno subito perdite tali da mettere a rischio occupazione e prospettive future. È evidente che le risorse finora stanziate rappresentano un primo passo necessario, ma non ancora sufficiente. Particolarmente allarmante è la situazione di Inscemi, dove si è innescata una vasta frana estesa per oltre 4 chilometri. Il fenomeno è tuttora in evoluzione e ha già costretto all'evacuazione oltre 1.000 residenti, con interi quartieri a rischio. Si tratta di un'emergenza che richiede un'attenzione massima e un intervento straordinario da parte del governo regionale e nazionale. In questi giorni abbiamo assistito ad una mobilitazione encomiabile della Protezione Civile, dei Vigili del Fuoco, dei volontari e delle autorità locali, impegnati senza sosta nella tutela delle persone e del monitoraggio di una situazione ancora instabile. Di fronte a tutto questo non possiamo limitarci alla gestione dell'urgenza. È necessario un impegno unitario dell'Assemblea per rafforzare le risorse finanziarie nazionali ed europee, garantire sostegno immediato alle famiglie evacuate e alle attività colpite, avviare un serio piano di messa in sicurezza e ricostruzione del territorio basato sulla prevenzione del rischio idrogeologico, coinvolgere attivamente le comunità locali nei processi di ripresa. Dietro ogni dato ci sono vite, famiglie e storie spezzate. La politica ha il dovere di essere presente, concreta e responsabile. Sono certa che questo Parlamento saprà essere all'altezza della sfida. Concludo rinnovando la piena solidarietà della Regione siciliana e mia personale a tutte le comunità colpite dal ciclone Harry e alla popolazione di Inscemi. Insieme possiamo ricostruire non solo ciò che è stato distrutto, ma anche fiducia, sicurezza e futuro. Grazie. Grazie onorevole Marchetta. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Laccoto. Prego. Sì, Presidente, Governo, io credo che questa sia una seduta da ricordare, nel senso che tragedie come queste, e per fortuna con l'aiuto della Protezione Civile, che va sicuramente ringraziata per l'egregio lavoro di prevenzione che ha fatto, non abbiamo avuto vittime, ma abbiamo avuto danni incalcolabili rispetto a quelle che sono le situazioni che si sono verificate in diverse province. Penso alla Riviera Ionica in provincia di Messina, penso a Catania, penso all'altra tragedia che si sta consumando per Niscemi. Ma vedete, ci sono momenti in cui le polemiche devono lasciare posto a quella che deve essere una proposizione da parte di tutte le forze politiche. L'avere sicuramente fatto questa seduta è consentito che si potesse andare avanti con un disegno di legge proprio per tentare di avviare le procedure, le prime procedure con somme che vengono stanziate, sicuramente è un segnale.
Ma il segnale importante è quello che questa seduta non può essere caratterizzata da polemiche, ma deve dare anche quel contributo costruttivo, io ritengo, fatto all'unanimità. Vedete, è stato citato l'esempio dell'Emilia-Romagna, ma lì l'Emilia-Romagna fu una voce sola quando si trattò di dover praticamente intervenire a favore di quelle popolazioni. Non vi fu né da parte del centro di destra, che era l'opposizione, né da parte del centro-sinistra una divisione, ma unanimemente si tentò e si riuscì ad avere risultati importanti. Ora io credo che il governo Schifani abbia fatto immediatamente quello che doveva essere fatto e quello che poteva essere fatto a un giorno di distanza dalla tragedia. L'avere immediatamente stanziato 50 milioni per venire incontro a quelle che erano le prime esigenze. Oggi stiamo affrontando con altri 40 milioni un altro piccolo tassello. Il governo nazionale ha stanziato 100 milioni, ma può essere solamente un segnale immediato, ma sicuramente noi crediamo che il governo nazionale debba sicuramente portare a compimento quelle che sono le somme che servono alla ricostruzione, specialmente delle zone colpite della Sicilia. Qui da anni si parla di 1,5 miliardi. 1,5 miliardi si può intervenire attraverso anche i fondi della Comunità Europea, ma io credo e sono sicuro che il governo nazionale, lo dobbiamo auspicare tutti, possa immediatamente, con la quantificazione delle spese, venire incontro a quelle che sono le giuste richieste dei siciliani. Per questo io credo che questa seduta debba essere caratterizzata da un solo ordine del giorno, che è quello di chiedere la deroga ai mutui, che è quello che chiedere praticamente la possibilità di bloccare quelle che sono le procedure in questo momento anche per quanto riguarda i servizi, la fornitura dell'energia elettrica e quant'altro. Non perdiamo questa occasione, sarebbe un'occasione che difficilmente i siciliani ci perdonerebbero. E allora andiamo avanti su una strada unitaria, andiamo avanti per far sì che alla fine tutto il Parlamento siciliano faccia sentire la sua voce anche in dissenso a quelle che sono state le testate nazionali, che sicuramente non hanno dato grande risalto a quella che è stata una tragedia immane per la Sicilia. E allora da qui si vede il significato di un Parlamento. Un Parlamento deve uscire con una sola voce, chiedendo tutti quelli che sono i nostri diritti rispetto a quelle che devono essere anche le prerogative di tutti noi. E per questo io credo e invito tutti a voler fare tutti insieme non le polemiche, ma dare anche contributi costruttivi con un'unica voce. Questo sarebbe il significato importante di questa seduta di Parlamento. Grazie. Grazie onorevole Laccoto. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Cracolici. Prego, onorevole. Presidente, ad oggi è stato dichiarato lo stato di emergenza, ma tra l'emergenza dichiarata dal Governo nazionale non rientra Niscemi. Eppure, Niscemi ha visto la riapertura della faglia che sta provocando questo smottamento importante. Io vengo da lì, ho visto stamattina con i miei occhi la situazione drammatica di Niscemi. Questa frana si è aperta il 16 gennaio, sono passati già 11 giorni e dal 16 gennaio ad oggi si è estesa praticamente decuplicando la sua estensione sia in termini longitudinali che in termini di profondità. Ma questa frana viene da lontano. Nella stessa area nel 97 vi è stata una frana e va detto con drammaticità che questa frana non è solo frutto di una condizione connessa ad un evento climatico eccezionale,
perché lì non sono le piogge ad aver generato la frana, lì è il fatto che un fiume dove vengono scaricate le acque bianche e le acque nere di quel territorio, Niscemi non ha un depuratore, hanno finito per, come dire, accentuare gli elementi di fragilità di quel territorio senza che nulla sia stato fatto di serio fino ad oggi. Quindi è una frana annunciata, e purtroppo di frane annunciate in giro per la Sicilia ce ne sono anche altre. Veramente un fatto eccezionale, ha evitato che ci potessero essere vittime. Allora perché io parto da Niscemi per parlare anche di quello che è avvenuto nella costa ionica e anche in parte nella costa tirrenica? Oggi noi abbiamo il dovere di affrontare l'emergenza, intanto tutte le emergenze, perché in questo provvedimento che stiamo approvando anche oggi io consiglierei al Governo di evitare, come dire, di chiudere l'emergenza alla sola vicenda della costa ionica e dei comuni interessati dal ciclone, perché Niscemi è un'emergenza che durerà molto a lungo, e consiglierei anche di evitare delle cose surreali. Ora, io ho chiesto al Presidente della Commissione, ma che vuol dire? All'articolo 2 si prevede un contributo straordinario in favore del Consorzio Autostrade, l'assessore ai trasporti non lo vedo, per i mancati incassi derivanti dall'esenzione per il periodo febbraio-giugno 2026 per i soli residenti delle province di Messina e Catania del pedaggio autostradale A18 nei caselli Taormina, Giardini Naxos e Rocca Lumera. Che gli chiediamo ma il fatto che qualcuno l'abbia scritto dimostra l'improvvisazione, caro Assessore. Cioè, gli chiediamo i documenti al casello. Cioè, ci sono cose che diventano surreali anche nel modo di concepire provvedimenti come questo. Lo diceva Sunseri, stiamo prevedendo 10 milioni del Fondo Sicilia per le imprese, per fare fronte agli aiuti per le imprese del ciclone. Ribadisco, al momento trattiamo tutte le emergenze come tali, evitiamo di stabilire che c'è l'emergenza ciclone e non c'è l'emergenza Niscemi, anche per evitare una guerra tra poveri. Ma come li copriamo? Il Fondo Sicilia è un fondo che ha una sua capienza, tra l'altro che si rifinanzia, essendo, diciamo, un fondo di rotazione. Ma come li copriamo? Allora sarebbe stato opportuno trasferire 10 milioni di euro all'IRFIS per impinguare il Fondo Sicilia per fare fronte con una misura dedicata alle imprese per gli aiuti, anche perché una cosa sono gli aiuti, altra cosa è il Fondo Sicilia che ha altre finalità. Allora, Presidente, io non so se è opportuno che ci sia un approfondimento anche nelle norme stesse per verificare poi la fattibilità che queste norme abbiano una ricaduta, come si suol dire, per affrontare l'emergenza. Chiudo, Presidente. Ho sentito in quest'Aula anche esponenti della maggioranza, come dire, in una sorta di revanchismo geografico, secondo la quale non c'è stata attenzione dei media nazionali sull'emergenza, su quello che è avvenuto in Sicilia. Presidente, l'attenzione dei media
nasce anche se c'è un'attenzione del Governo. Io continuo a dire la vicenda Niscemi risale a 11 giorni fa e fino a ieri, quando abbiamo cominciato a vedere le drammatiche immagini del costone occidentale di nord-ovest di Niscemi, tranne il sindaco che come dire, denunciava una situazione drammatica con danni incalcolabili, cosa che io penso altro che stime. Su Niscemi i danni saranno incalcolabili. Non c'è stata attenzione da parte di nessuno. Allora la questione non è mettere ora Niscemi contro Riposto piuttosto che Taormina, o piuttosto che a proposito di Taormina io condivido l'ordine del giorno del collega De Luca in riferimento al fatto che quest'Aula, se vuole fare qualcosa di serio, altrimenti ce la stiamo cantando e ce la stiamo suonando, di proporre di destinare il fondo che abbiamo vincolato al ponte sullo Stretto, visto che nel 2026 non partiranno sicuramente i lavori, e almeno una parte di quelle risorse possono essere utilizzate per fare fronte all'emergenza. Non condivido invece con De Luca il fatto di utilizzare l'emergenza Sicilia, Sardegna e Calabria per chiedere la riapertura dei termini di proroga sulla Boxstand. Quello sì ci indebolirebbe, considerato che la vicenda non è nelle nostre mani, ma è un tema che è stata ribadita più volte dalla stessa Corte di Giustizia europea. Quindi separiamo le questioni, non affrontiamo se no diventa demagogia. E allora io penso che le questioni che noi oggi abbiamo davanti al di là se sono 33 milioni oggi, domani vedremo, ma intanto dobbiamo sapere indicare allo Stato e anche alla Regione. Io ho apprezzato che il Presidente dell'Assemblea ha annunciato che è sospeso qualunque provvedimento di spesa da parte della legislazione regionale per dare priorità al tema degli aiuti innanzitutto e poi delle procedure di risanamento. Ma dobbiamo essere conseguenti, altrimenti noi faremo un ulteriore danno al sistema politico. Chiudo. Il Presidente della Regione è stato nominato commissario. Guarda, al di là della battuta carina come si chiama? Di Lavardera, che gli manca di fare il commissario Rex. Io non so se è opportuno che sia il Presidente della Regione, né che si nomini un subcommissario per fare fronte alla quotidianità. Io credo che sulla vicenda dei danni del ciclone e sulla vicenda Niscemi, dove forse serve una specifica ordinanza di emergenza da parte del Consiglio dei Ministri, venga nominato un commissario, così come è stato fatto in altro momento. Ricordo, visto che avete parlato dell'Emilia-Romagna, che in Emilia-Romagna il governo nazionale nominò un generale, il generale Figliuolo, dopo il Covid, a fare il commissario per l'emergenza Emilia-Romagna. Io non sono innamorato dei commissari, ma se il commissario deve servire ad accelerare procedure e determinare, come dire, un impegno costante e quotidiano, allora si nomini un commissario, una struttura, e mi chiedo, ad esempio, e chiudo, perché nel comitato che è stato istituito dal Presidente della Regione per fare fronte all'emergenza non sia stato previsto il funzionario che è responsabile dell'autorità di bacino, che tra l'altro è colui che ha firmato quella relazione del 2022 dove preannunciava
i rischi di franosità del territorio di Niscemi. Allora, perché il dottore Santoro è fuori e invece c'è il dottore Armao? È una simpatica, domanda che faccio al governo senza che la butti in politica, ma dateci risposte concrete. Io penso che forse un ulteriore approfondimento in queste ore di questo testo ci può servire domani ad approvare un testo che sia un po' meglio organizzato. Grazie onorevole Cracolici. Colleghi, io ho altri 7 interventi. Ovviamente la discussione generale è chiusa, non accetto più interventi, ma lo avevamo già detto in precedenza. Vi chiedo di stare nei 5 minuti, 6 minuti massimo di intervento. Chiesto di intervenire l'onorevole Spada. Prego, onorevole. Signor Presidente, onorevoli colleghi, ci troviamo di fronte, come detto più volte all'interno di quest'Aula, l'ennesimo disastro, un disastro annunciato, un disastro che ha interessato non solo coloro i quali sono stati colpiti da questo ciclone, ma che ha interessato anche il comune di Niscemi. Guardi, Presidente, io sono nauseato dal dibattito che si sta sviluppando attorno alle nostre comunità. Sono nauseato perché oggi non sono venuto qui a fare una polemica politica, anche perché l'ho detto pubblicamente, dinanzi a tragedie come queste non ci sono colori politici che possano interpretare meglio o peggio quello che stanno vivendo i territori e i cittadini. Ma mi sarà consentito dire che il Governo, il Presidente della Regione, non ha trattato e non tratta allo stesso modo tutte le province, perché al dolore che hanno vissuto e che stanno vivendo le comunità del Messinese, del Catanese, devono essere affiancate anche quelle che stanno vivendo quelli della provincia di Siracusa. E dico questo perché la provincia di Siracusa è stata l'unica provincia non attenzionata, non degna di attenzione da parte del Presidente Schifani, così come non sta dando la giusta attenzione a un tema che oggi dibattiamo all'interno di quest'Aula, dove ovviamente per l'ennesima volta è assente. E le dico questo, Presidente, perché spero che l'assenza del Presidente Schifani nei confronti dei territori della provincia di Siracusa, della zona sud, della zona montana, con diversi milioni di euro che sono stati certificati dai sindaci, sia solo ed esclusivamente legato ad impegni sicuramente che non gli hanno consentito, la presenza fisica, ma che non venga meno l'impegno concreto nei confronti del territorio, perché spero che il Presidente Schifani tenga conto della provincia di Siracusa alla luce di quello che è successo anche con gli incendi. Ma ripeto, non voglio far diventare questo intervento un dibattito polemico e anzi spero possa diventare un dibattito propositivo. Dico questo perché anche nel comune di Niscemi abbiamo assistito alle cosiddette passarelle e tra le tante che si sono verificate ho assistito ad una visita da parte di un esponente di questo governo che è andato lì e che invece di entrare in punta di piedi in un territorio martoriato da un disastro, ha inveito nei confronti di chi sta vivendo un dramma. È mai accettabile che un esponente di questo governo, piuttosto che immedesimarsi nel dramma che stanno vivendo quei territori, vada lì ad attaccare magari un cittadino che ha perso la casa e che non sa che futuro
avrà la propria famiglia. È mai pensabile che un esponente di questo governo possa pensare di andare lì a fare la lezioncina a chi sta vivendo questi momenti drammatici? Ecco, io spero, dico questo perché spero che un po' tutti ritorniamo e rientriamo in un ambito che deve essere quello della risoluzione dei problemi. A me personalmente non importa nulla da dove vengano presi i soldi da dare ai cittadini e alle comunità colpite. A me interessa che questi soldi arrivino a coloro i quali oggi stanno soffrendo, perché le persone ci chiedono risposte concrete, non ci chiedono una contrapposizione politica, ed è il motivo per cui spero che questi 100 milioni che noi oggi stiamo andando ad impegnare siano solamente l'inizio della ricostruzione di quei territori, perché questi 100 milioni rappresentano solamente il 10% dei danni che la nostra Regione ha certificato. È inutile che facciamo paragoni con altre regioni, con l'Emilia Romagna o con altri presidenti, perché non c'è paragone tra quello che ha rappresentato il presidente Bonaccini per l'Emilia Romagna e come si è battuto nei confronti del governo nazionale rispetto invece a quello che stiamo facendo noi. Noi purtroppo, noi siciliani, siamo stati troppo spesso abituati ad andare a Roma con il piattino in mano e a chiedere per favore e per cortesia. Noi dobbiamo pretendere i nostri diritti perché i nostri cittadini, il popolo siciliano, non è rappresentato da una classe politica di serie B. Come tutti i cittadini siciliani non possono essere considerati dal governo nazionale cittadini di serie B. Grazie. Grazie onorevole Spada. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Cateno De Luca. Prego, onorevole. Grazie Presidente, colleghi. Nel merito di questo disegno di legge desidero porre alcune questioni all'assessore intanto Savarino per quello che è un articolo che vorrei anche discutere. E informo anche il Parlamento che la cabina di regia che è stata istituita dal Presidente Schifani non mi ha fatto sapere se potevo togliere la cacca dalla spiaggia, e allora ho fatto l'ordinanza e mi sono preso la responsabilità di farlo. No, questo ci tengo a sottolinearlo perché l'ho dovuto fare io, l'ho dovuto fare il sindaco di Retorianni, questo perché è stata nominata una cabina di regia molto autorevole che da questo punto di vista non so dove ci dovrebbe portare a sbattere. Questo per capirci intanto sul clima che si sta vivendo. Noi abbiamo chiesto, e ora entreremo nel dettaglio, alcune questioni già al Presidente Schifani quando è venuto sui luoghi e al Presidente del Parlamento. In merito alla questione, Assessore Savarino, che riguarda proprio l'articolo 3, una delle questioni che avevamo posto era la creazione di una sottocommissione della Commissione VIA per valutare ora i progetti che devono essere finalizzati al superamento di questa situazione emergenziale e alla risoluzione delle questioni. Bene, l'articolo 3 prevede questo di una quarta sottocommissione. Però, Assessore Savarino, la prego, mi ascolti, noi avevamo posto anche altre questioni. La prima riguardava il giudizio di ottemperanza che non doveva andare a finire in plenaria e quindi quello di aggravare ulteriormente il procedimento, e non c'è traccia. Poi avevamo anche posto, Assessore Savarino, un'altra questione, che non era pensabile che i comuni dovevano anticipare le risorse per avviare la procedura di valutazione di impatto ambientale, e non c'è traccia neanche di questo. Quindi desidero anche capire, Presidente, qui anche come dobbiamo emendare questi testi, perché ovviamente ci troviamo con delle soluzioni che ovviamente non sono assolutamente accettabili. Poi noi abbiamo anche sottoposto già varie questioni che riguardano il merito
di un provvedimento che secondo noi va fatto da parte del Governo. Abbiamo chiesto, vista la vastità dei comuni interessati, che tutti i sindaci vengano nominati subcommissari in questa situazione emergenziale, proprio perché ci sono una serie di provvedimenti che possono affrontare tranquillamente e serenamente i sindaci. Su questo abbiamo detto di impostare una ordinanza di protezione civile su 3 fasi. La prima, che riguarda intanto la salvaguardia della pubblica e privata incolumità, e quella anche di ripristinare quelli che sono i servizi essenziali di base, come appunto le fognature, luce e acqua, perché ci sono territori oggi che non sono in queste condizioni. E voglio ricordare che qua mi si invoca il tempo. Bene, io parlo ora di una stazione balneare importante e turistico ricettiva come Taormina. Il triangolo Taormina, Giardini Naxos, Leto Ianni rischia di mandare in fumo 2 miliardi di euro, che sono esattamente il frutto di quelle che sono le presenze turistiche da maggio a ottobre, e che riguardano una media di permanenza di 1,5 milioni di persone, che ovviamente spendono una media di 1.500 euro a testa. Tutte queste sono collegate esattamente a quella che è l'attività di balneazione, la filiera anche della ristorazione e la filiera ovviamente degli alberghi. Ebbene, qui mi si invoca che ci vuole tempo, ma tempo di che cosa? È ovvio che qua la questione è un'altra. Se non c'è una chiarezza su quella che deve essere complessivamente la strategia, e quindi io pretendo che venga il Presidente della Regione nel giro di qualche settimana a dirci una volta per tutte come intende affrontare la dinamica. Quindi prima fase, salvaguardia della pubblica e privata incolumità, ed ovviamente quella che è in ogni caso la sistemazione la garanzia dei servizi essenziali. La seconda fase è il monitoraggio ormai e la valutazione di quelle che sono le infrastrutture danneggiate. Bene, si parla di oltre 1 miliardo di euro, e vorrei qua sottolineare in questo Parlamento, alla presenza dell'assessore Savarino, che se a Santa Teresa il lungomare oggi non c'è più è per causa dell'assessorato a territorio e ambiente, che ha tenuto bloccato per 5 anni un progetto di realizzazione dei pennelli al mare, 5 anni per un finanziamento concesso a me quando ero sindaco nel 2017. E allora è ovvio che qui ci troviamo di fronte a una tragedia annunciata. Quei 10 milioni di euro, i lavori ancora non hanno avuto neanche inizio. La mancata realizzazione di quei pennelli a mare hanno fatto saltare l'intera infrastruttura. E allora è ovvio che oltre a quella che è la seconda fase, che è la valutazione degli interventi per le infrastrutture danneggiate, c'è la terza fase che riguarda l'intervento di mitigazione di queste cause. E allora qui bisogna mettere assieme tutti gli interventi di mitigazione del rischio idrogeologico, non solo riguardante la costa, ma anche lo svuotamento dei torrenti, perché se io oggi non svuoto i torrenti e faccio il ripascimento, pagherò 2 volte il materiale che devo portare per il ripascimento e poi il materiale che si svuota. I torrenti lo devo portare magari in discarica. E allora la visione sinergica e strategica io la voglio vedere da parte di questo Governo. Qua non vogliamo assolutamente l'alibi che ancora è presto. In una settimana si è fatto un monitoraggio complessivo, abbiamo mandato noi sindaci già per ben 2 volte dei dati. Nel giro di qualche settimana il Governo deve venire a dirci dove prende questi 2 miliardi di euro. Ecco perché ho presentato i 2 ordini del giorno, uno riguardante l'FSC e quindi prendere le risorse del ponte che sono ferme lì inutilmente e di conseguenza destinarle ora a queste emergenze, e poi l'altra questione, la sfida sulla Bolkestein si deve fare, perché qui è vero quello che ha detto il collega Cracolici, c'è una questione di infrazione, ma noi dobbiamo ricordarci che ormai il termine del 2027 è stato fissato da una legge dello Stato, e di conseguenza oggi non si chiede di non applicare la Bolkestein, ma semplicemente uno slittamento di 5-6 anni solo per quelle 3 regioni dove c'è stato un evento eccezionale. E quindi il governo Meloni se la deve prendere questa responsabilità di ingaggiare comunque con l'Unione Europea quello che in ogni caso è lo slittamento di una direttiva in un contesto ben preciso. E chiudo, Presidente, è ovvio che rispetto a tutte queste dinamiche noi attendiamo semplicemente di capire il Governo come si vuole muovere. E voglio sottolineare anche qui un aspetto che diventa fondamentale. Veda, quando per dare la valutazione di impatto ambientale al ponte sullo Stretto di Messina si impiegano 60 giorni,
e poi per dare un parere ambientale per un intervento di difesa delle coste o per svuotare un torrente si impiegano 4-5 anni. E allora è ovvio che il pizzo legalizzato in questa regione, che noi chiamiamo tale e che conosce bene la politica, conosce bene chi comanda, e allora questo che noi dobbiamo oggi puntare a smantellare. Quindi questo testo, signor Presidente, penso che vada quantomeno corretto in queste direzioni, perché voglio ricordare all'assessore Saverino che ancora abbiamo nella provincia di Messina la sovrintendenza che per dare un parere stupido, banale, per la realizzazione di un semplice lido sono passati 150 giorni e ancora non l'ha data, e se ne è sbattuta della legge del Parlamento che ha previsto la commissione, la conferenza dei servizi che doveva esitare in 45 giorni l'esito dei lidi. E che fa la politica e che fanno gli assessori? Non l'ho capito ancora cosa vogliono fare gli assessori, però io so quello che intendo fare io, e quello che intendo fare io è comunque incalzare con la nostra esperienza questo governo, possibilmente gli assessori che vivono fuori dal territorio, e di conseguenza quelle che sono azioni concrete che qui abbiamo sottoposto in più occasioni non li traducono oggi nella occasione giusta che è questo testo. E allora, di fronte a tutto questo, non sono polemiche, ma è semplicemente oggi suggerire a un governo che a quanto pare non vuol vivere le dinamiche reali soluzioni che mettono nelle condizioni il territorio di reagire. Io non ci sto a far saltare il mio comune e il sistema turistico di quello che è il sistema Naxos Taormina, ed ovviamente ora si devono fare gli interventi perché è logico che c'è una filiera complessiva e noi dobbiamo dare anche messaggi. Stanno arrivando già disdette a quelli che sono i titolari degli alberghi a Taormina, stanno arrivando già disdette. Abbiamo la necessità, e chiudo Presidente, di dare un quadro di chiarezza e di certezza al più presto, e questo deve partire dal governo ovviamente Schifani, ma anche dal governo Meloni, che ovviamente non può, da questo punto di vista, rispetto a questa tragedia, liquidare la vicenda siciliana con una miseria. Grazie onorevole. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Saverino. Grazie Presidente. Onorevoli colleghi, è chiaro che noi siamo qui per parlare, per affrontare una realtà drammatica che ha colpito la nostra terra. Da una parte abbiamo il ciclone Harry che ha naturalmente distrutto buona parte della nostra costa orientale, partendo da Portopalo, Marzameni, passando da Siracusa, Arenella, Fontanebianca e Catania. Li voglio citare perché sono tutti paesi, tutte realtà che hanno perso le loro attività, le loro case, San Giovanni Licudi. Non so se voi avete visto, credo che avete guardato bene le immagini e i video che arrivano e che stanno girando, sono veramente terrificanti. E tutto questo ha portato anche a una perdita fino ad arrivare a Taormina, lo diceva bene anche il collega Catena De Luca, che ha colpito non solo le attività, le produzioni, ma anche le produzioni agricole. Se ne parla poco dell'agricoltura, ringrazio il collega Lombardo per aver citato e elencato anche tutti i vari paesi. Si vede, siamo della provincia di Catania, e le tante segnalazioni che abbiamo avuto, purtroppo tutte le raccolte, dopo un anno di lavoro, le raccolte che in questo momento si dovevano fare dalle arance ad alto sono andate distrutte, quindi un anno di lavoro che si è assolutamente perso. Quindi anche noi come Partito Democratico avevamo presentato un ordine del giorno e quindi che ben venga, insomma, che si presti anche attenzione anche a questo. Queste, diciamo, è le dimensioni dell'emergenza che dobbiamo affrontare. Le risposte che devono essere date sono anche relative a questo tipo di emergenza. È chiaro che lo stato di calamità, lo stato nazionale, i 100 milioni, tutto questo però sono risposte insufficienti per quello che c'è veramente sui nostri territori.
Non dico che è offensiva, perché neanche questo, come non voglio fare polemiche, credo che questo è un momento che, siccome questa è una tragedia che ci vede coinvolti tutti, non ci sono interessi di parte, si va al di sopra di qualsiasi colore politico e credo che dobbiamo dare risposte alle persone. Ma è chiaro che tutto questo è insufficiente. Si dice che se ne parla poco, vero è, ma non è possibile che sulle reti deve essere Fiorello a riportare l'attenzione su quello che sta succedendo nel nostro, un siciliano alla RAI che porta e fa vedere le difficoltà che ci sono nel nostro territorio. Ecco, credo che forse spingerci un po' o stimolare anche le reti nazionali a intervenire, credo che sia fondamentale, come noi abbiamo assistito sempre alle tragedie e abbiamo assecondato, siamo intervenuti abbiamo sulle raccolte, su tutto quello che poteva essere di sostegno e d'aiuto anche alle altre, quando tutto questo è successo ad altre regioni. È chiaro che siamo di fronte a una realtà, a un momento, a un fenomeno particolare. Credo che nessuno di noi aveva assistito a onde che superavano i 10 metri. Io invito chiunque a rivedere i video dei faraglioni di Aci Trezza completamente travolti dall'acqua, cioè un'altezza, noi siamo arrivati verso Siracusa, verso il canale, verso Malta, a onde anche di 16 metri, ma a intervalli anche molto frequenti. Questo sta a indicare anche la gravità del fenomeno. Come diceva bene il collega Di Pasquale, queste sono le prime conseguenze a cui stiamo assistendo sui cambiamenti dovuti ai cambiamenti climatici. Abbiamo fatto un intergruppo, spero che da questo momento, perché mi sembra quando c'è la violenza di genere che poi ci battiamo il petto e l'indomani ci dimentichiamo cosa vuol dire e non andiamo avanti. Ecco, spero che da questo punto di vista anche sui cambiamenti climatici si possa iniziare a fare qualcosa e a prevenire. Naturalmente non stiamo parlando di numeri, ma dietro a tutto questo ci sono territori, ci sono famiglie, ci sono verità e ci sono realtà. Se poi noi vogliamo parlare di Niscemi, già come Partito Democratico noi siamo intervenuti più volte con delle interrogazioni, con degli ordini del giorno, già partendo dalla prima frana che è avvenuta nella notte del 16 gennaio e ha interessato il versante ovest di Niscemi. Collegamento fondamentale, Presidente, lei lo sa bene, fra Niscemi, Gela e la statale 117 verso Catania. C'è stato un cedimento di oltre 3 chilometri di strada che l'hanno resa non transitabile e portata alla chiusura delle scuole, di 2 scuole, Belvedere e Canale Don Bosco, e naturalmente lo sgombero delle prime persone. Successivamente, come diceva prima Cracolici, a distanza credo di 11 giorni, quello che è stato una decina di giorni, tra il 25 e il 26 gennaio c'è stata una seconda frana, ma anche qui, ed è stata colpita un'altra parte, un altro versante, ma anche qui ci ritroviamo di fronte a una situazione che era prevedibile, perché già nel 97, è stato già detto in quest'Aula, ma nel 97 era stato colpito da una frana proprio questo stesso quartiere di Sante Croci e il margine ovest di Niscemi, danneggiando l'SP10, ai quali non si è mai provveduto con interventi strutturali, che non sono mai stati completati. Quindi di fatto anche lì dal 97 a oggi, nonostante i fondi del PNRR, nonostante tante già procedure che erano partite, la messa in sicurezza non è mai avvenuta. Quindi infrastrutture strategiche per la tutela ambientale, l'equilibrio geologico dell'area, tutti i ritardi sui quali la Regione non ha mai fornito, pur avendo richiesti chiaramenti esaustivi e che hanno sicuramente inciso sulla condizione del versante. Non solo, abbiamo visto che anche lì non si è andata avanti sul depuratore fognario, anche questo non ha fatto altro che naturalmente danneggiare ancora di più per portare poi alle conseguenze. Allora, questi sono disastri annunciati, quindi la verità è che quello che noi non abbiamo mai fatto, e chiudo Presidente,
è quello di pensare alla prevenzione del nostro territorio, al dissesto idrogeologico, e io credo che sia fondamentale ripartire da qua, perché noi dobbiamo dare sicurezza. Oggi dobbiamo naturalmente correre, dobbiamo chiedere maggiore attenzione, riportarci, lo diceva bene Cateno De Luca, sull'Europa. Chiediamo aiuti, chiediamo al governo Meloni di intervenire con l'Europa, perché noi con l'Europa possiamo anche andare a chiedere sia le risorse del Fondo europeo di sviluppo, il FERS, il Fondo di coesione e il Fondo quello europeo Plus. Quindi credo che tutto questo debba servire proprio per non togliere l'attenzione, ma chiedere sempre più. Non sono favori che stiamo chiedendo dignità e la possibilità di dare ai nostri cittadini sicurezza e di continuare la loro vita in maniera serena. Grazie. Grazie onorevole. Colleghi, io vi ricordo, abbiamo altri interventi, se potete rimanere nel limite dei minuti consentiti nell'intervento. È chiesto di intervenire l'onorevole Venezia. Onorevole. Le chiedo, onorevole, se è possibile di rimanere all'interno dei 5 minuti di intervento. Grazie, onorevole. Grazie Presidente, onorevoli colleghi, rappresentanti del Governo. Prendo la parola questa sera in quest'Aula con il cuore rivolto anzitutto alle comunità che in queste ore stanno pagando un prezzo altissimo a causa delle ferite e delle fragilità di un clima che purtroppo ha un molto impietoso e non fa certamente sconti alla nostra Regione. Da tempo in quest'Aula e senza possedere pratiche divinatorie, ma partendo da un approccio certamente non negazionista, sosteniamo che la Sicilia è una regione in piena emergenza climatica, una delle regioni europee più esposte all'emergenza climatica. La tropicalizzazione del clima, l'aumento degli eventi estremi che, secondo i dati degli esperti, si sono triplicati negli ultimi anni, stanno mettendo a dura prova non solo la tenuta dei territori, ma io credo anche la tenuta della nostra economia. Il comparto agricolo, che lo scorso anno ha subito una crisi senza precedente, il rischio che l'impatto dei cambiamenti climatici possa avere anche delle ripercussioni sul turismo, su altri settori nevralgici dell'economia siciliana. Il negazionismo climatico purtroppo è stata una piaga che certa politica ha alimentato, sottovalutando invece l'impatto che hanno le questioni relative al clima, a ciò che di impattante producono gli effetti. Comprendo la necessità di dare una risposta immediata alle comunità travolte dalle calamità naturali, a Niscemi, ai comuni della costa ionica e a tutte le altre comunità siciliane. Ma ci sia consentito di dire che non condividiamo questo approccio legato alla legislazione d'emergenza che, come la storia parlamentare antica e moderna ci insegna, non è mai risolutiva in maniera concreta dei problemi e delle emergenze. La legislazione d'emergenza serve a dare delle risposte immediate alle popolazioni, serve a dare delle risposte immediate a chi è rimasto senza un tetto, alle imprese che sono state travolte dai danni, ma una politica degna di questo nome dovrebbe legiferare in un contesto di normalità. In occasione del dibattito parlamentare in quest'Aula sulla programmazione delle risorse del Fondo Sviluppo e Coesione 2021-2027 e nei resoconti parlamentari troviamo puntuali riscontri, avevamo
posto con forza il tema dei cambiamenti climatici e di una programmazione adeguata alle sfide del clima e alla mitigazione degli effetti nefasti. E vedendo ciò che è stato prodotto da questo Governo abbiamo denunciato, non adesso, che sarebbe troppo semplice, ma già da qualche anno a questa parte, che in quella programmazione ben 6 miliardi e 800 milioni di euro sono stati stanziati per tutto un insieme di interventi infrastrutturali senza una visione che mettesse al primo posto il tema drammatico dei cambiamenti climatici. Serve sobrietà, soprattutto in questo momento. Serve serietà, perché chi soffre, chi ha avuto una casa distrutta, chi ha avuto un'azienda compromessa, chi vive nell'incertezza per il futuro, ha bisogno di un atteggiamento da parte della politica che non scada certamente nella demagogia o nel populismo, ma nemmeno nella illusione o nella facile promessa, perché poi tutto quello che noi registriamo qui abbiamo il dovere di trasformarlo in azioni concrete. Io comprendo la necessità di questo Governo, del Governo nazionale, di dare una risposta già in termini di risorse, ma noi abbiamo una sfida più ardua, che è quella di non limitarci ad una seduta d'Aula con la destinazione di 30-40 milioni di euro per i primi interventi e poi passare ad altri argomenti, ad altri temi, in attesa di una nuova emergenza. Abbiamo il dovere di riflettere, abbiamo il dovere di far lavorare questo Parlamento insieme ai sindaci, a chi vive nel territorio, agli esperti, per poter fare qualcosa di serio e di concreto. Il gruppo parlamentare del PD ha presentato un ordine del giorno che va esattamente in questa direzione. Dai dati che il Governo ha prodotto, la Sicilia si troverà nei prossimi mesi in una condizione finanziaria certamente che non soffre le criticità ataviche. Noi chiediamo che il Governo, nel momento in cui la Corte dei Conti esprimerà il giudizio di parifica sui rendiconti degli anni pregressi, sappiamo che nelle prossime settimane si pronuncerà sul 2020 e poi a seguire sugli altri rendiconti, che vengano stanziati non meno di 500 milioni di euro dell'avanzo di amministrazione non vincolato della Regione per fare un piano straordinario per la messa in sicurezza del territorio. Noi continueremo a vigilare, Presidente, e al di là di un'azione politica che oggi serve, e noi lo facciamo in maniera responsabile, a dare una prima risposta, continueremo a tenere i riflettori accesi quando si spegneranno, quando l'azione mediatica non avrà la luce che ha in queste ore, in questi giorni, e quando le popolazioni, non avendo risposte, faranno sentire il grido di dolore che noi saremo pronti a raccogliere e a portare in quest'Aula e in tutte le sedi istituzionali e politiche opportune. Grazie. Grazie onorevole Venezia. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Abbate. Grazie Presidente. Io ho ascoltato tutti gli interventi e i contributi che i colleghi hanno dato alla discussione e al dibattito. Penso che sono stati interventi pagati nella maggior parte e cercando di dare stimoli anche all'amministrazione regionale per mettere in campo provvedimenti anche condivisi da questo Parlamento. Io penso che ci sono due argomenti che non si sono trattati in questa discussione e penso che meritano l'urgenza di trattarli. Tutta la parte che riguarda la tassazione ai tributi. Noi abbiamo in questa fase aziende che si sono fermate, hanno le scadenze dei mutui, hanno le scadenze dei finanziamenti, hanno le scadenze delle tasse nei prossimi giorni e non hanno come poterli pagare. È importante mettere in campo col Governo nazionale la possibilità di una moratoria che dia la possibilità a queste aziende in questa fase di difficoltà per tutto il 2026 la moratoria di quelle che sono le scadenze tributarie, le scadenze fiscali, le scadenze economiche che hanno per quanto riguarda i mutui e prestiti
nei confronti di istituti bancari di poter posticipare tutto in avanti e dare la possibilità a questi mesi di poter utilizzare le poche entrate che hanno per sopperire a quelli che sono gli interventi per mettere in campo di nuovo le proprie aziende e di poter produrre. E questo deve avvenire sia per quanto riguarda le aziende e le imprese, ma anche per i cittadini. Io penso a quella frana della città di Niscemi, a quelle famiglie che hanno costruito quelle case e tante famiglie hanno dei mutui contratti e quindi le rate da pagare per quella casa che hanno comprato e hanno costruito in quella zona e che sarà completamente distrutta e dovrà continuare a pagare quel mutuo perché non si trova nelle condizioni di poter pagarle e si trova nella beffa, non avere più la casa e restare il mutuo a pagare. E quindi sono interventi che si devono programmare e pensare, perché ci deve essere una moratoria per quanto riguarda che in questo momento blocchi le scadenze e poi si dia la possibilità di avere un provvedimento che va ad individuare i singoli casi, le aziende e i cittadini che devono essere aiutati rispetto a quegli altri che invece hanno la possibilità di poter pagare. E poi un provvedimento importante, questi 110 milioni che sono disponibili tra le risorse che stiamo andando ad approvare e quelli del Governo nazionale servono per i primi interventi di somma urgenza. Ma somma urgenza significa per ristorare e poter dare la possibilità poi di poter restituire a quei comuni che vanno ad intervenire per le somme urgenze queste risorse. Io penso a tutti i comuni che sono in dissesto, che non hanno la possibilità di poter intervenire in somma urgenza, come potranno riuscire ad avere queste risorse e poter utilizzare queste risorse, perché queste risorse vengono a essere restituite dopo che i comuni intervengono e vanno a spendere le risorse nei primi giorni di intervento, perché sappiamo che i lavori di somma urgenza sono gli interventi che si mettono in campo nei primi 8-10 giorni, non sono interventi che poi vengono successivamente realizzati. Da esperienza da sindaco vanno in questa direzione. Quindi dobbiamo cercare subito di intervenire, di mettere a disposizione le risorse di quei comuni, specialmente che sono in difficoltà e in dissesto, per poter intervenire per quei lavori di urgenza per la finalità che le somme sono state stanziate sia dal Governo nazionale che da quello regionale. E poi pensare subito per una progettazione mirata per gli interventi importanti strutturali utilizzando i fondi strutturali. Cioè sbaglieremo a utilizzare fondi di bilancio per interventi strutturali che vanno a mitigare quelli che sono il rischio dato dal rischio idrogeologico, il rischio della calamità e quello che è stato poi l'intervento devastante da parte della natura nei confronti di tutta quella costa che parte da Messina e non voglio dimenticare arriva fino a Ragusa. Non si è parlato della nostra provincia che è stata completamente devastata, specialmente per quanto riguarda l'agricoltura e le coste, di poter avere interventi che possono nell'immediato andare a dare un ristoro e aiutare specialmente i comuni per interventi di prima necessità, alle aziende di avere una moratoria, perché non possiamo intervenire in altro se non su una moratoria, e dare la possibilità a queste aziende, ne abbiamo parlato già in conferenza di capogruppo, specialmente per quanto riguarda il DUC e la regolarità fiscale, perché guarda, il 16 di febbraio queste aziende non saranno più in regola col DURC e non avranno la possibilità di poter esibire la propria regolarità contributiva nei confronti degli enti che devono anche loro percepire delle risorse da parte degli enti, e si blocca lì con un circolo sempre, sappiamo, non vizioso, ma al contrario, che blocchi la possibilità di avere liquidità alle aziende. Quindi questo è l'invito che faccio al Governo, di interloquire col Governo nazionale per quanto riguarda la possibilità di mettere in campo una misura straordinaria per le moratorie, sia per quanto riguarda i tributi e la parte fiscale, e sia per quanto riguarda le scadenze, e quindi quelle che sono le scadenze nei confronti degli istituti bancari, e dall'altro di mettere a disposizione dei comuni, specialmente quelli in dissesto, delle risorse una tantum subito per gli interventi urgenti, visto che non possono intervenire con somme urgenti perché non hanno la possibilità di poterle appostare in bilancio, utilizzare somme di bilancio perché i comuni sono in dissesto. Quindi sono interventi necessari e importanti da poter mettere in campo subito. Tutto il resto viene con la programmazione e viene nei prossimi giorni. Oggi si deve aiutare le famiglie, si devono aiutare le imprese per quello che è il rischio che corrono a causa di questa devastante causa della calamità, e che si troviamo esposti a fenomeni che non sono legati alla calamità stessa, ma che provengono dalla difficoltà di poter avere risorse e poter avere la possibilità di poter essere in regola con quelle che sono le proprie scadenze. Quindi volevo dare questo contributo, Presidente, e al Governo, perché lì ci deve essere un'interlocuzione anche col Governo nazionale. Non sono provvedimenti che nascono soltanto da una risposta che può dare il Governo regionale, e quindi da un'interlocuzione col Governo nazionale con un provvedimento speciale e specifico per queste esigenze. Grazie, onorevole Abate.
ho gli ultimi due interventi dell'onorevole Lombardo, prego onorevole, e poi dell'onorevole Assenza. Vi chiedo al solito se potete rimanere nei tempi. Grazie onorevole Lombardo. Presidente, Governo, colleghi. Presidente, 5 minuti me li deve consentire, anche per portare una testimonianza diretta da parte di chi in quelle 2 notti non solo non ha dormito, ma aveva il peso e la responsabilità delle proprie comunità, soprattutto per salvaguardarne l'incolumità, Presidente. Io desidero ringraziare, ad apertura del mio intervento, Presidente, la macchina della Protezione Civile regionale. La macchina della Protezione Civile regionale non solo ha funzionato, ma ha dimostrato in questa occasione che le vite umane con la giusta prevenzione possono essere salvate. Io, Presidente, in questa occasione sono accanto, nella qualità di sindaco più che di parlamentare, alla comunità di Niscemi, perché quel tipo di eventi, anche se prevedibili, di fronte alla natura, anche se si fanno interventi di portata rispetto a quello che prevedono anche i piani di assesto idrogeologico, sono non gestibili, Presidente. Come è successa la stessa cosa con questo fenomeno che ormai si ripete sempre di più dei cicloni nel Mediterraneo, che invece di avere un clima mediterraneo ormai è un clima tropicale. Si possono solo prevedere gli effetti, ma non fermare. Si possono fermare solo facendo interventi adeguati per tempo e sbloccando quello che è il sistema di autorizzazione della Regione. Lo ha detto bene già il collega De Luca. Io voglio aggiungere invece, Presidente, un aspetto fondamentale. Ha funzionato la macchina della Protezione Civile? Non sta funzionando la gestione dell'emergenza da parte del Governo. Io desidero portare la mia esperienza. In questo momento il Comune di Roccalumera, sotto la responsabilità di un sindaco che ha poco dalla sua parte come forza, e sotto la responsabilità di un dirigente, unico dirigente del Comune, che già ha impegnato somme che superano il 1,5 milioni, senza ancora ad oggi, a 8 giorni dall'evento, di avere la copertura finanziaria. Qua stiamo litigando chi mette di più o chi mette di meno, ma oggi ancora i comuni non hanno la certezza di avere la copertura per uscire dall'emergenza. Qua io ho sentito interventi di colleghi che ancora non sanno nemmeno quello che è successo nei nostri comuni, che non hanno contezza di quello che è successo. Noi siamo senza luce, senza acqua, senza gas e ancora peggio senza fognature. Le nostre fognature scaricano a mare. Le nostre fognature non hanno la possibilità di essere gestite perché mancano le condotte, perché mancano gli impianti di sollevamento, e noi stiamo intervenendo assumendoci responsabilità, Presidente e Governo, che non sono indifferenti. Già stasera noi dovevamo avere la certezza e il trasferimento delle risorse. Noi già stasera dovevamo avere i provvedimenti che consentissero di dare copertura. Noi stiamo agendo al buio, Presidente. Noi stiamo agendo senza avere la certezza che domani nessuno ci venga a battere dietro la porta, o senza sapere se i nostri bilanci salteranno nelle prossime settimane. Ma siccome dobbiamo garantire i servizi pubblici essenziali, nella qualità di sindaci ci siamo assunti la responsabilità, ma la stessa cosa la deve fare il Governo, Presidente, e la deve fare stanotte. Presidente Sammartino, già stanotte voi dovete darci la copertura delle spese che stiamo sostenendo, perché noi sindaci l'emergenza l'abbiamo saputa gestire, il Governo ancora no. Avete insediato una cabina di regia, avete detto che avete stanziato le risorse, la delibera l'abbiamo vista pubblicata lunedì e quindi non abbiamo avuto nemmeno la possibilità di poterla inserire nei provvedimenti che già abbiamo fatto mercoledì stesso, il giorno in cui abbiamo preso contezza di quello che era successo. La macchina deve volare come stiamo volando noi sindaci e stiamo dimostrando di essere stati all'altezza.
dovete volare voi. Io il testo l'ho visto lunedì mattina pubblicato, invece doveva esserci già trasferito nella stessa giornata in cui l'avete approvato, cosa che stiamo facendo noi, Presidente. Io desidero ringraziare, Presidente, e chiudo, perché è doveroso farlo, tutti i colleghi che hanno manifestato la loro solidarietà in quei momenti anche con una semplice telefonata. Naturalmente non posso ringraziare chi ancora una volta in un'occasione del genere ha perso l'occasione per stare zitto. Grazie. Grazie onorevole Lombardo. Ultimo intervento dell'onorevole Assenza. Prego onorevole. Sì, grazie Presidente. Mi fa piacere che l'onorevole Lombardo in ultimo ha preceduto quello che volevo dire io, perché in questa grande tragedia un settore ha indubbiamente funzionato, ossia quello della prevenzione. Se non ci sono state vittime, se non ci sono stati feriti, lo dobbiamo alla certosina previsione di quello che è successo in quei drammatici giorni. Ciò ha permesso ai sindaci di attuare anche le ordinanze di sgombero delle case sui litorali che potevano essere investite da onde anomale, e ciò non ha potuto evitare i danni alle cose, alle strutture, alle abitazioni, ai lidi, ma ha evitato quello che è la cosa più importante: danni alle vite delle persone. Purtroppo questo poi ha il rovescio della medaglia, perché non ci sono stati morti, non ci sono stati feriti, il fenomeno non è stato attenzionato come si doveva dai mass media nazionali. Dobbiamo dirlo. Purtroppo ormai viviamo in un periodo di attività mediatica che guarda solo allo scoop, che deve vedere il sangue, che deve vedere grondare la tragedia, se no altrimenti non è successo niente. Fortunatamente non è successo niente dal punto di vista appunto della perdita di vite umane, ma è successo una devastazione senza precedenti ai territori. E questo ha riguardato principalmente i comuni della fascia ionica della provincia di Messina, il catanese, ma vorrei ricordare, ha riguardato anche il siracusano e la fascia orientale della provincia di Ragusa. Danni quindi enormi, e credo che sia ingeneroso oggi siano stati ingenerosi gli attacchi al governo, perché il governo della regione è intervenuto prontamente. La delibera di giunta credo che sia dello stesso mercoledì o di giovedì mattina. Tutte le risorse in quel momento disponibili sono state impegnate, come devo dire grazie al Presidente Galvagno, ma grazie a tutte le forze politiche di maggioranza e di opposizione di questo Parlamento, che non hanno esitato un attimo nello stravolgere la programmazione dei lavori parlamentari per intervenire immediatamente, per quanto possibile, oggi stesso con questo disegno di legge che diverrà, mi auguro, da qui a poco legge della Regione Siciliana, che stanzia ulteriori interventi sui settori più colpiti. È chiaro che si tratta di interventi di emergenza, di interventi per le prime necessità, che non ci possono assolutamente far sedere sugli allori, ma che ci deve spingere a monitorare continuamente la situazione e a intervenire quanto più possibile. Per quanto riguarda l'intervento del governo nazionale, io non mi trincerò dietro il silenzio. Io dico che anche personalmente mi attendevo qualcosa di più, però anche in questo caso è un intervento iniziale, un primo intervento, e abbiamo avuto assicurazioni che chiaramente non ci si soffermerà su questo. Noto con piacere che tutta l'opposizione ha riconosciuto gli interventi in favore dell'Emilia-Romagna da parte di un governo che chiaramente non era dello stesso colore del governo dell'Emilia-Romagna. Però state sereni che anche in questo caso si interverrà. Un ultimo
pensiero agli abitanti di Niscemi che stanno veramente vivendo una tragedia senza pari, lasciare le proprie abitazioni e con magari il timore, e in questo caso temo fondato, che non vi si rientrerà più, oltre a un danno materiale e un danno morale, una perdita del proprio habitat, del proprio stare insieme, dei propri ricordi familiari, dei propri avi, che non può essere compensato con nessun ristoro economico, che però deve essere approntato quanto più presto possibile, e credo che il governo regionale non si tirerà indietro neanche in questo caso. Per il resto abbiamo la possibilità di attivare anche fondi comunitari, purtroppo anche ricorrere agli interventi dell'Europa, avendo purtroppo superato i danni subiti dalla nostra isola il miliardo di euro. Questo attraverso anche una riprogrammazione dei fondi FSC e quant'altro potrà in seguito permettere di intervenire. Ma oggi era quello che si poteva fare, e questo Parlamento l'ha fatto, questo Governo l'ha fatto, e di questo dobbiamo essere tutti consapevoli, con un pizzico di orgoglio, però non abbiamo fatto altro che il nostro dovere. Grazie. Ha chiesto di intervenire l'assessore Savarino. Scusi, onorevole Di Mauro. Prego, assessore. Grazie Presidente. Sì, solo per alcune precisazioni. Partiamo dalla vicenda legata al ciclone Harry. Io ho ricevuto il rapporto informale dell'ISPRA, che mi sarà dato formalmente venerdì, e potrei anche darli ai colleghi se lo volessero vedere, e parla di una... Scusami Presidente, io non riesco a parlare. No, per voi, colpa vostra. Il rapporto di ISPRA parla di un evento atmosferico catastrofico unico registrato nel Mar Mediterraneo. Le boe di ISPRA hanno registrato onde alte 16,6 metri. Mai viste onde così alte. Considerate nel Mar Mediterraneo quella precedente più alta era intorno ai 10 metri. Stiamo parlando di 5 piani di un palazzo che si sono avventati sulle nostre coste. Un evento atmosferico catastrofico unico. Fatto questa premessa, è chiaro che le nostre sono territori fragili e che il cambiamento climatico incide su questi fenomeni, e che noi dobbiamo cominciare a immaginare le nostre coste e i nostri territori in maniera diversa, e stiamo avviando questo tipo di percorso, insediando l'Osservatorio per i cambiamenti climatici e anche una serie di misure che servono per l'impatto per il cambiamento climatico. Non a caso i 245 parchi urbani finanziati sono assolutamente su questa linea, così come i fondi che dal mio insediamento ho chiesto e ottenuto in più per l'erosione della costa. Però è pure vero che non bastano mai, perché intanto la costa è enorme siciliana, e perché i tempi per le autorizzazioni ambientali, per quanto io possa comprimerli, sono delineati da una normativa nazionale che è la 152, che ovviamente è una normativa che non spetta a noi poter comprimere. Ecco perché oggi ringrazio i colleghi, il Presidente e la Capigruppo per aver accettato una serie di proposte che il Governo ha portato qui in Aula. Una tra queste è quella che mi permette di istituire una sottocommissione alla CTS ad hoc che si occuperà proprio di erosione della costa, di dissesto, di PUDM e di tutte le opere sulla costa, in maniera proprio concentrata. Fa il pari a questo la richiesta che inoltriamo al Governo nazionale per avere una deroga all'interno dell'ordinanza, che già delle deroghe ha rispetto alla normativa sulla materia degli appalti, rispetto alla sospensione dei mutui. Noi chiediamo una deroga per dimezzare i termini nelle autorizzazioni ambientali e metterci così nelle condizioni di fare prima e di fare presto.
Io non voglio scendere alle provocazioni rare, perché questa è stata un'Aula con interventi tutti di grande profilo, di grande solidarietà e devo dire anche di grande senso di responsabilità per il momento che la Regione siciliana sta vivendo. Per cui non scadrò nella polemica di quei rari casi in cui invece, forse perché magari non si riesce ad accettare il fatto di essere scavalcati a sinistra dai propri discepoli, si scende a un livello che non è quello del senso di responsabilità che la politica in questo momento chiede. Potrei rispondere facilmente dicendo che non è colpa mia i ritardi a Santa Teresa Riva, perché io sono assessore da poco più di un anno, ma sarebbe meschino e non rispettoso di un'autorità come la CTS, che negli ultimi 2 anni ha registrato dei dati sempre record e ha anche azzerato i ritardi, con anche quest'anno oltre 1.100 pareri, di cui oltre 800 positivi, e ha sempre tentato di andare incontro alle istanze con il confronto, l'istruttoria, l'ascolto degli altri interlocutori. Ma una relazione che ho qui e che posso lasciare agli atti, Presidente, racconta di un'istanza presentata nel 2022 e che diventa procedibile, perché era corredata della documentazione richiesta, soltanto il 31 marzo 2024 e che poi il 30 luglio 2024 il commissario di governo chiede una sospensione dei termini per 180 giorni per essere messo nelle condizioni di rispondere al parere istruttorio della stessa CTS. Quindi un'interruzione dei termini non dovuta a noi, ma alla richiesta del commissario del governo, che poi riprende l'iter il 18 dicembre 2024, ma è carente di documentazione che viene più volte sollecitata, compresa il 13 maggio 2025, e che finalmente poi viene trasmessa dal proponente, che non aveva corredato di quest'ulteriore documentazione la richiesta. Il 20 giugno viene emesso parere e a distanza di 10 giorni, l'1 luglio, io firmo il decreto. Questi sono fatti, perché sono i dati. Ma comunque, siccome non voglio entrare nelle polemiche, io voglio invece segnare con responsabilità quello che serve oggi alla Sicilia. E alla Sicilia serve andare incontro a queste imprese che sono in ginocchio. Ecco perché oggi, e ringrazio i colleghi, ripeto, sia in conferenza dei capigruppo che ora in aula, aver accolto intanto un primo segnale di vicinanza alle imprese balneari con l'esenzione del pagamento del canone per il 2026. Aver individuato questi 10 milioni è un segnale intanto di assoluta vicinanza a questa categoria che è in ginocchio. In più, abbiamo predisposto, e sono contenta che qualcuno dei colleghi l'abbia anche sottolineato, perché vuol dire che abbiamo intercettato un'esigenza che è anche in questa Assemblea, ma su cui già stavamo lavorando, la richiesta di proroga dei termini della scadenza delle concessioni balneari, non soltanto perché non riescono ad ammortizzare gli investimenti di uno stabilimento che deve in molti casi essere rifatto ex novo. Da qui al 2027 la scadenza non permette di ammortizzare questo investimento, ma anche sulla base di un altro presupposto tecnico-giuridico. La pianificazione dell'utilizzo del demanio marittimo in molti casi dovrà essere rivista, e dovrà essere rivista perché alcuni luoghi dove era stata individuata nella pianificazione dei territori un'area destinata ad imprese balneari, molto semplicemente quelle aree oggi, dopo il ciclone Harry, con la devastazione della stessa morfologia delle coste, quelle aree destinate ai balneari spesso purtroppo non è più neanche esistente, e quindi è chiaro che una pianificazione dovrà essere rifatta. E se dobbiamo rivedere la pianificazione, per quanto io chiederò dimezzamento dei termini anche nell'iter per l'approvazione dei PUDM,
C'è necessità di mettere mano con un iter complesso che vede impegnata le giunte comunali, i consigli comunali, il servizio, la CTS, un iter che ha la sua complessità e non mi permette questo iter di essere completato prima della scadenza del 2027. Quindi sono due necessità e due requisiti, di cui uno tecnico-giuridico che ho appena illustrato, che mi permettono di chiedere a Roma un differimento dei termini delle scadenze dei balneari. Mi auguro che Roma questo lo accolga e che quantomeno attivi un'interlocuzione con Bruxelles, perché sappiamo bene che molti di questi termini e di questi tempi sono dettati dalla Bolkestein, sono dettati da Bruxelles. Si è polemizzato sull'Emilia Romagna e sui fondi destinati alla regione siciliana dal governo Meloni. Io vorrei solo ricordare che quando è stato declarato l'emergenza proprio per l'Emilia Romagna, il primo stanziamento del Consiglio dei Ministri dei primi di maggio è stato di 10 milioni di euro. Da lì a qualche settimana è stato incrementato per le sommergenze fino ad arrivare a 490. In tutto i fondi che poi sono stati dati per la ricostruzione sono arrivati a 2 miliardi e 7, questi sugli interventi diretti di ricostruzione, escluso poi i mutui e tutti gli ammortamenti e la cassa integrazione. Quindi stiamo parlando di step per step in cui il Consiglio dei Ministri, lo stesso Consiglio dei Ministri che si sta occupando di noi, era partito da 10 milioni per arrivare a quasi 4 miliardi e 9 nella spesa complessiva. Ora, è chiaro che questo è un primo stanziamento, è talmente chiaro che non è calibrato sulle esigenze che sono 100 milioni divise per 3 regioni. E questa è proprio la risposta alla domanda, il fatto che non sia stato calibrato su una regione che ha denunciato già danni per quasi il quadruplo rispetto agli altri, vuol dire che si tratta proprio di un primo stanziamento legato alla declaratoria di emergenza e ce ne saranno altri. Il governo Schifani, il Presidente, ha voluto fare una task force dove io e qualche altro collega siamo chiamati a fare parte. Questo ci porta ad avere un impegno ancora maggiore di responsabilità rispetto a quello che ha direttamente il nostro Presidente, che è designato commissario. Non faremo mancare il nostro sforzo, il nostro apporto e il nostro lavoro. Questo lo dobbiamo ai tanti sfollati, da Niscemi a tutta la costa della regione siciliana. Lo dobbiamo a quanti hanno perso le loro case, ma anche a quanti hanno perso la loro attività, il loro lavoro. E lo facciamo col senso di responsabilità che ci accompagna. Qualsiasi idea, supporto che possa arrivare da questa Assemblea è preziosa per noi. Lavoriamo tutti nella stessa direzione. Abbiamo chiesto un'attenzione maggiore dei media e ringraziamo il fatto che oggi sia venuta Elly Schlein, richiamando così l'attenzione dei media, come qualche Schlein. Scusa, è complicato il suo cognome, ma per fortuna non mi tocca scriverlo. Ringraziamo, così come è venuto nei giorni scorsi immediatamente anche la seconda carica dello Stato, il Presidente La Russa, e così come verranno nei prossimi giorni altri esponenti del Governo. Non sono passerelle, sono vicinanza al nostro territorio e anche attenzioni che vengono accese sulla regione siciliana. E tutto questo serve, come serve, e ringrazio l'onorevole Venezia e quant'altri lo hanno detto, lavorare insieme col senso di responsabilità che oggi ci accompagna, perché l'obiettivo non è fare campagna elettorale sulla disgrazia degli altri. L'obiettivo è dare risposte concrete a dei bisogni che erano imprevedibili e che certamente non vogliamo che si ripetano più. Grazie Presidente. Grazie Assessore Savarino. Ha chiesto di intervenire il Vicepresidente Sammartino. Onorevoli colleghi,
Presidente dell'Assemblea, il dibattito, Presidente dell'Assemblea, c'è un rumore di sottofondo, onorevole De Luca, che ringrazia il Parlamento per la celerità con le quali ha incardinato oggi stesso e la Presidenza della Commissione Bilancio un provvedimento voluto dalla Giunta di Governo che stanzia le primissime risorse che con il bilancio della Regione mettiamo a disposizione dell'articolato che tra poco verrà esitato per fronteggiare quello che è un primissimo aiuto nei confronti delle comunità colpite dal ciclone che si è abbattuto negli scorsi giorni nella costa sud-orientale della nostra Regione. Questo è un provvedimento che guarda con fiducia al lavoro che in queste ore nel raccordo istituzionale tra il Governo regionale e il Governo nazionale e con il provvedimento di stanziamento delle prime somme che il Governo nazionale ha deciso di destinare alla nostra Regione serve a guardare agli occhi dei sindaci, a cui va il ringraziamento di tutto il Governo per l'intervento puntuale e attento nelle prime ore del disagio che si è iniziato a avvertire nelle nostre coste. Un disagio che è stato governato, consentitemelo di dire, perché è emerso anche dal dibattito parlamentare, dalla straordinaria capacità degli uomini e delle donne della Protezione Civile della nostra Regione, che hanno lavorato incessantemente nelle fasi di preallerta delle nostre comunità, ma soprattutto nei momenti più delicati, quando il fenomeno che si andava a intensificare ha colpito non soltanto le attività commerciali che sono state spazzate via come se mai fossero state impiantate nei nostri... Non si sente niente. Ragazzi, ma non si sente niente. Nei nostri litorali, ma anche le civili abitazioni dei nostri concittadini, a cui va la vicinanza ovviamente di tutto il Governo regionale, perché il dramma che si sta vivendo in queste ore in gran parte della popolazione della Sicilia orientale è un dramma che vede spegnere la speranza di alcune attività commerciali, che vede venir meno alcune certezze come le proprie abitazioni, ma che soprattutto ci spinge in queste ore a lavorare incessantemente insieme al Presidente della Regione e a tutta la Giunta, che voglio ringraziare, non per ultimo la collega Savarino per l'intervento che ha fatto, nel rappresentare quello che è un reale bisogno che oggi i nostri concittadini hanno. La nostra Regione si batterà, e lo dico a chi in queste frangenti ha voluto utilizzare toni poco consoni al momento e magari non ha pesato le parole in quest'Aula, a chi pensa che il sud del Paese e che la nostra Regione sia stata dimenticata dal Governo nazionale. Il Governo nazionale anche in queste ultime ore ci sta accompagnando, e qui va un ringraziamento vero e sincero al Capo della Protezione Civile nazionale per l'imminente intervento che si è dispiegato nella comunità di Niscemi. Oggi il Presidente della Regione non è in aula, cari colleghi, perché insieme al Capo della Protezione Civile nazionale ha sorvolato, ha visitato i luoghi di quella che è una nuova drammatica emergenza della nostra Regione, che è la tragedia che oggi in queste ore si è dibattuta in questo Parlamento di quello che è un fenomeno ancora tutto da decifrare che sta colpendo la comunità di Niscemi. Un fenomeno che sta preoccupando non soltanto la comunità di Niscemi, con le migliaia di nostri concittadini che in queste ore si stanno allontanando dalle proprie abitazioni e sul quale il Parlamento siciliano, sono certo, sarà chiamato nelle prossime ore con la stessa attenzione con la quale oggi si sta trattando il primo provvedimento sul ciclone Henry a intervenire. E questo si è potuto fare grazie alla macchina dell'emergenza che si è messa in campo, ma consentitemelo di dire, grazie anche alla capacità
dei nostri sindaci che in raccordo col governo regionale hanno messo in campo tutte le misure necessarie che un governo può mettere in queste ore a disposizione di fenomeni che la natura ha purtroppo consegnato alla nostra terra nell'avvio di questo anno che è appena iniziato. Ed è un momento davvero drammatico, cari colleghi, e lo dico senza enfasi, ma lo dico con la responsabilità di governo di chi sa che le risorse che abbiamo appena stanziato con questo provvedimento legislativo, tocchiamo i 90 milioni di euro, sono delle risorse iniziali irrisorie per venire incontro ai provvedimenti che gli amministratori locali, come qualche sindaco in quest'Aula ha voluto ricordare, stanno affrontando, con l'impegno massimo di reperire somme sia dal Governo nazionale che dalla Commissione europea per quelli che possono essere le spese di compatibilità del programma comunitario, per venire incontro ai ristori di una categoria e di tante categorie colpite in queste ore e che incidono fortemente sulla filiera produttiva del PIL della nostra regione, a partire dal settore turistico che in queste ore vive le prime disdette in una regione che vive in quel litorale, così come in altre zone magnifiche della nostra regione, di un prodotto generato dall'attrazione dei nostri beni culturali, dall'attrazione delle nostre bellezze paesaggistiche, e a quel comparto che con grande forza il governo si rivolgerà nelle prossime ore per ristorare e mitigare, ma rimettere in piedi anche le attività. Perché dobbiamo sapere dosare anche le parole in queste ore. È vero che l'attenzione dei media nazionali, che in questi ultimi accadimenti si sta manifestando con maggiore vigore nella comunità di Niscemi, è stata a volte sottovalutata per quello che è stato il fenomeno del ciclone nella costa sud orientale, ma è anche vero ed è giusto che con franchezza ce lo diciamo in questo Parlamento, che si affrontino i problemi col linguaggio giusto. Abbiamo di fronte a noi mesi e anni complicati per l'economia siciliana e un termine sbagliato, un'enfatizzazione di una fase può degenerare anche con la perdita di attrattività che la nostra regione potrebbe vivere in termini di investimenti, ma soprattutto anche di attrazione turistica, e questo non ce lo possiamo permettere. Non se lo possono permettere i tanti siciliani che in queste ore vedranno, grazie al provvedimento dell'emergenza nazionale, bloccare i mutui, la deroga sulla pressione fiscale e quelli che saranno le contribuzioni nel mercato del lavoro, ma non ce lo possiamo permettere neanche per i tanti che in queste ore vedono svanire la speranza di attività imprenditoriali a cui l'accesso al credito è stato complicato e al quale il governo sta iniziando a intervenire e dovrà intervenire per bloccare le ratue dei mutui. Non ce lo possiamo permettere per i tanti produttori agrumicoli della nostra regione che in queste ore hanno visto la perdita di produzione di un intero anno e hanno registrato un calo di fatturato molto più importante rispetto alla crisi agrumicola del 2024. Non ce lo possiamo permettere perché la produzione primaria della nostra regione sforna milioni e milioni di euro che incidono sulla fascia del trasformato dell'intero Paese, e non ce lo possiamo permettere, non per ultimo, per i tanti pescatori che nelle marinerie della Sicilia orientale hanno visto perdere servizi, infrastrutture, imbarcazioni e un reddito certo. È per questo che il governo in questo primo provvedimento inizia con le somme urgenze a potenziare i capitoli della Protezione civile, del Dipartimento Pesca, del Dipartimento Agricoltura, e sgravia dai canoni demaniali di qualunque concessione demaniali per l'anno 2026 tutti coloro i quali erano possessori di una concessione, per avviare un strategico rapporto di collaborazione nei confronti del governo nazionale, alla quale va comunque il nostro ringraziamento, onorevoli colleghi, perché vedete. Colleghi, cortesemente, soprattutto vicini ai banchi del governo. Grazie. Prego. Il ringraziamento al governo nazionale perché comunque sin dall'immediata emergenza
La Presidenza del Consiglio dei Ministri ha lavorato a stretto raccordo col Presidente della Regione e lo sta continuando a fare in questi minuti, quando i nostri dipartimenti, coordinati dalla Protezione Civile e dal Presidente della Regione, inviano atti programmatori per quello che sarà il percorso complicato e lungo della ricostruzione. Il Governo della Regione, e lo dico a nome di tutto il Governo, farà di tutto, cari colleghi, per difendere non soltanto la dignità e la storia politica della nostra Regione, ma anche per sbattere i pugni, se sarà necessario, nei confronti di un governo amico, perché nessuno venga lasciato indietro, con la consapevolezza che questo governo nazionale, come onestamente qualcuno di voi ha voluto ricordare, nelle emergenze del Paese non si è mai tirato indietro. L'ha fatto nell'emergenza della Regione Emilia-Romagna, che qualcuno ha voluto ricordare, l'ha fatto in altre occasioni nell'anno 2024 e sono certo che interverrà col massimo vigore anche nell'anno 2026 con l'emergenza che sta drammaticamente colpendo la nostra Regione, utilizzando i fondi interministeriali, utilizzando tutte le risorse che oggi lo Stato ha a disposizione. Ed è per questo che, in conclusione, onorevoli colleghi, credo che sia necessario, e se posso appellarmi al lavoro intelligente che ha svolto in questi minuti il Presidente dell'Assemblea, a nome di tutti i parlamentari di quest'Aula chiederei, a nome del Governo, un voto unanime su questo provvedimento, per dare un segnale di forza politica, di condivisione, di non lacerazione tra le forze di maggioranza e di opposizione, affinché un messaggio anche unitario possa uscire da Sala d'Ercole per rappresentare a tutti i siciliani in maniera indistinta quello che è un primo inizio di percorso che questo Parlamento è stato chiamato a fare con l'ausilio ovviamente del Governo, e per dare anche un segnale alla politica nazionale che questa terra nei momenti di difficoltà non soltanto è capace di essere solidale con i nostri concittadini, con i nostri primi cittadini, ma anche solidale nei confronti di tutti coloro i quali oggi guardano con attenzione fuori da questo Parlamento a quello che in questi minuti andremo a votare. Perché è un messaggio chiaro al Governo nazionale, credo che questo Parlamento in questa fase sia chiamato a darlo, per dare coesione di intenti ma soprattutto visione di quello che sarà un percorso che, ribadisco, che vedrà instancabilmente il Governo all'azione nei prossimi giorni e nei prossimi mesi, ma che sia anche di buon auspicio nei confronti del Governo nazionale, perché si faccia presto e meglio il lavoro di collaborazione istituzionale che si è avviato. Grazie. Grazie onorevole.
Allora, colleghi, votiamo il passaggio agli articoli. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Adesso siamo all'articolo 1, dove c'è un emendamento tecnico del Governo che fra un minuto massimo sarà a disposizione di tutti i colleghi, ma è concordato con i capigruppo. Trovate l'emendamento 1.1 nei tablet. Lasciamo il tempo per poterlo leggere. L'emendamento, quello concordato con i capigruppo. Visto che l'aveva proposto, prego. Io avevo proposto di estendere il concetto di emergenza anche alla cosiddetta frana di Niscemi. Il Governo, per bocca dell'assessore San Martino, mi ha chiesto poiché la stessa Protezione Civile ha chiesto di separare, cosa che io considero giusta dal punto di vista della tecnica, però di separarla in virtù del fatto che tutto il regime di sostegno e di aiuti sul caso Niscemi è in questo momento la prospettiva è che sia in capo al governo nazionale, dai ristori per gli affitti a tutto il resto. Quindi se così stanno le cose io non ho motivo di insistere sulla... Grazie. Prego, Assessore, vuole intervenire? No? O sì? No, possiamo andare avanti. Benissimo. Allora mettiamo in votazione l'emendamento 1.1 col parere della Commissione. Chi è favorevole? Mettiamo in votazione l'emendamento 1.1. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Votiamo l'articolo 1 così come emendato. Mettiamo in votazione l'articolo 1. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Andiamo all'articolo 2. Ci sono emendamenti di riscrittura? Trovate nei tablet l'emendamento 2R. C'è una riscrittura di natura tecnica, sempre del Governo. Parere della Commissione? Favorevole. Mettiamo in votazione l'emendamento 2.R. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Andiamo adesso all'articolo 3, abbiamo approvato l'articolo 2, c'è sempre un emendamento tecnico che è il 3.1 che trovate sui tablet, parere della Commissione, favorevole, mettiamo in votazione l'emendamento 3.1, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Andiamo adesso a votare l'articolo 3. Mettiamo in votazione l'articolo 3, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Mettiamo adesso in votazione l'articolo 4, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Andiamo all'articolo 5, mettiamo in votazione l'articolo 5, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Andiamo adesso all'articolo 6 che mettiamo in votazione. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Prima del voto finale dobbiamo votare gli ordini del giorno che vanno dal numero 498 al numero 513 che ad eccezione del
ordine del giorno numero 505 sono accolti dal Governo come raccomandazione. Per quanto concerne invece l'ordine del giorno 505, il Governo chiede di poterlo votare. Quindi, come? C'è il parere del Governo che è contrario sulla questione. Sì. Nella finestra area istituzionale ordine del Cosa? Allora, mettiamo in votazione l'emendamento 505, chi col parere contrario del Governo, chi è... Prego, onorevole De Luca. Grazie Presidente. Ringrazio anche il Governo per voler affrontare alla luce del sole questo tema, considerato che gli altri ordini del giorno li abbiamo un po' trasformati in raccomandazione. Ma il tema è molto semplice e anche direi che in una situazione di emergenza del genere è anche altrettanto banale. Parla uno che ovviamente non è stato mai contrario al ponte, ma non ha accettato che i 5 miliardi, no, niente, vicepresidente della regione, deve avere pazienza, la prego, deve avere pazienza, e se no, guardi, la cortesia che l'ha fatto questo Parlamento oggi, ma la facciamo ai siciliani e non a lei, e allora lei la restituisce con la sua solita ingratitudine, la prego, stia calmo e ascolti, benissimo. E allora, lei che è del partito dei celoturisti, per essere chiari, è uno di quelli che ovviamente contribuisce a rubare 5 miliardi di fondo sviluppo e coesione alla Sicilia e al Meridione. Bene, io non ho accettato che il ponte sullo Stretto di Messina venisse finanziato con i nostri soldi. Oggi siamo in una situazione di emergenza, dove il governo regionale e il governo nazionale, rispetto a quello che è la prospettiva della ricostruzione complessiva, che richiede in Sicilia oltre 2 miliardi di euro, ancora non ha battuto un colpo. E non so come andrà a finire da questo punto di vista. E allora, visto che noi abbiamo in questo momento 5 miliardi fermi del Fondo Sviluppo e Coesione che hanno la finalità esattamente per gli interventi che si devono fare, non comprendo perché il Presidente della Regione non possa andare dalla Meloni e dire: senti, 1 miliardo di quello che io ti ho concesso, che sono dei siciliani, per ora, siccome dobbiamo ripartire, io devo dare un segnale di chiarezza e di sicurezza anche al mondo, perché ovviamente c'è il mondo che ci osserva e che sotto il profilo turistico, l'ho detto già essendo il sindaco di Taormina, gli effetti che si stanno generando, è necessario al più presto dare certezza. Quindi è una questione estetica da un lato e sostanziale dall'altro. Quindi questo ordine del giorno prevede semplicemente che si riapra l'intesa tra lo Stato e la Regione e si prenda una parte di questi fondi sviluppo e coesione e venga destinato per la ripartenza della Sicilia. Non credo che sia una bestemmia e non credo che sia neanche un approccio ideologico al tema del ponte. Quindi chiedo ai colleghi, in un momento delicato, di dare una risposta di serietà alla nostra terra e di conseguenza spero che venga votato dall'intero Parlamento e che il Governo possibilmente ritiri il suo parere contrario. Grazie. Grazie onorevole De Luca. C'è richiesta di voto segreto da parte dell'onorevole Cracolici. Vediamo se appoggiata. Siamo in fase di votazione, Assessore. Siamo in fase di votazione. Siamo in verifica dei richiedenti. Assessore Turano, ma si segga, lascia stare. Apra la verifica.
Prego, Assessore. Assessore Turano, se deve intervenire, prego. Sembra che voglia andare contro, prego. O come deputato. Verifica richiedente. Se parla come deputato può solo dichiarare l'astensione, non può dichiarare. Se parla come governo. Onorevole Turano, gentilmente, andiamo in votazione. Allora, mettiamo in votazione l'ordine del giorno con voto segreto, parere contrario da parte del Governo. Quindi chi è favorevole all'ordine del giorno voti verde, chi è contrario voti rosso. La votazione è aperta. Chiuda. 32 favorevoli, 24 contrari, è approvato l'ordine del giorno. Adesso mettiamo in votazione la legge. Mettiamo in votazione la legge, che è più importante, poi interveniamo tutti. La mette in votazione, lo chiama? Mettiamo in votazione la legge. Antonio. Sì, votiamo la legge e poi successivamente. Prego, onorevole De Luca. Grazie Presidente, sarò celere perché il dibattito è stato ampio e ha, credo, mostrato in maniera chiara come questo Parlamento voglia dare una risposta seria ai siciliani, una risposta seria che passa anche da un impegno serio del Presidente della Regione a non andare più al Governo nazionale con un piattino in mano chiedendo spiccioli e soluzioni non applicate, ma chiedendo soluzioni strutturate che passano da investimenti miliardari da cui la Sicilia ha diritto e che potrebbero essere serenamente sviluppati dismettendo progetti inutili e irrealizzabili come quelli del ponte sullo Stretto. Chiediamo quindi un atto di serietà, abbiamo bisogno di una risposta immediata, rapida, seria, efficace, inequivocabile e il Presidente Schifani per una volta deve farsi portatore della posizione chiara uscita da quest'Aula. Presidente Galvagno, ci rivediamo, spero presto, alla presenza del Presidente Schifani affinché offra queste soluzioni che il Parlamento richiede. Grazie. Allora mettiamo in votazione il disegno di legge numero 1067/A. Chi è favorevole voti verde, chi è contrario voti rosso. La votazione è aperta. Il disegno di legge stiamo votando, onorevole. Se volete votare vi consiglio di prendere posto. Onorevole Cracolici, preme o no? Ma lo prema! No, non può farlo da là. Benissimo, la votazione è conclusa. All'unanimità, 56 favorevoli, la legge è approvata. La seduta è rinviata a domani alle ore 10:30.